Famiglia Brur Fratello Brur Fratello Brur Fratello Brur Fratello Besteforeldre Nonni Besteforeldre Nonni Besteforeldre Nonni Besteforeldre Nonni Mur Madre Mur Madre Mur Madre Mur Madre Frac Cappotto Frac Cappotto Frac Cappotto Frac Cappotto Hot Cappello Hot Hot Cappello Hot Cappello Hot Cappello Bestemor Nanne Nanne Bestemor Nanne Bestemor Nanne Bestemor Nanne Farfar Nanna Farfar Nanna Farfar Nanna Farfar Nanna Blu Sangue Blu Sangue Blu Sangue Blu Sangue Tys Casa Tys Casa Tys Casa Tys Casa Famiglia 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 Brur Fratello Brur Fratello Besteforeldre Nonni Besteforeldre Nonni Mur Madre Mur Madre Frac Caputo Caputo Frak Caputo Hatt Capello Hatt Capello Bestemor Nanna Bestemor Nanna Farfar Nonno Farfar Nonno Blu Sangue Blu Sangue Tys Tys Kasa Baiin Osso Bain Oss Bain Osso Bain Cervello ioana c'erbello iaana c'erbello ioana c'erbello ora orecchio ora orecchio ora orecchio ora orecchio alberga gomito alberga gomito alberga gomito alberga gomito Occhio Vizio Fuzpur Orma Fuzpur Orma Fuzpur Orma Fuzpur Orma Or Capelli Or Capelli Hår Capelli Hår Capelli Hon Mano Hon Mano Hon Mano Hon Mano Huda Capo Huda Capo Huda Capo Huda Capo Bain Osso Bain Osso Iana Cervello Iana Cervello Öre Ore Orecchio Orecchio Albue Gomito Albue Gomito Öye Akkje Öye Akkje Ansikt Viso Ansikt Viso Fotspor Orme Fotspor Orme Hår Capilli Hår Capilli Hånd Mano Hånd Mano Huda Capo Huda Capo Hår Tacco Hår Tacco Hår Tacco Hår Tacco Knee Ginocchio Knee Ginocchio Knee Ginocchio Knee Ginocchio Lapa Labro Labro Lapa Labro Labro Lapa Labro Muskel Músculo Musco Musculo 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 Misculo hear Cagu Cagu S haut Spiker Kjado Spiker Kjado Spiker Kjado Nocke Kallo Nocke Kallo Nocke Kallo Nocke Kallo Nessa Naso Nessa Naso Nessa Naso Naso Ribain Costula Ribain Costula Ribain Costula Ribain Costula Skullder Spalla Skullder Spalla Skullder Spalla Skullder Spalla Sculler Schelet Scheletro Harl Tacco Harl Tacco Knee Ginocchio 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 Lapa Labro Lapa Labro Muschel Muscolo Muschel Muscolo Spiccio Spiccrick Spicc description Nesso Soh Nessa Naso Neso Ribain Costola Ribbein Costola Skulder Spalla Skuller Spalla Skelett Skeletro Skelett Skeletro Hodeskalla Kranio Hodeskalla Kranio Hodeskalla Kranio Hodeskalla Kranio Tommel Pollice Tommel Pollice Tommel Pollice Tommel Pollice Tuo Dito del piede Tuo Dito del piede Tuo Dito del piede Tuo Dito del piede Tunga Lingua Tunga Lingua Lingua Tunge Lingua Lingua Tom Dente Tom Dente Tom Dente Tom Dente Soster Sorella Soster Sorella Soster Sorella Sorella Carta Do Capi di Abbigliamento Carta Capi di Abbigliamento Carta Capi di Abbigliamento Abbigliamento Stavler Stivali stavlar stivali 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 beho reggiseno beho reggiseno beho reggiseno underbuksa slip underbuksa slip underbuksa slip underbuksa slip hudescola cranio hudescola cranio tommel pollice tommel pollice tongue lingua tom dente tom dente søster sorella søster sorella clare capi di abbigliamento clare capi di abbigliamento stavlar stivali stavlar stivali beho reggiseno beho reggiseno underbuksa slip underbuksa slip lock berretto lock berretto lock berretto lock berretto shula vestito shula vestito shula vestito shula vestito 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 Borsetta Veschia Borsetta Holsiada Collana Holsiada Collana Holsiada Collana Holsiada Collana Ringa Squillare Ringa Squillare Ringa Squillare Ringa Squillare Sciutta Camicia Sciutta Camicia Sciutta Camicia Sciutta Camicia Short Gonna Socket Calzini Socket Calzini Soccer Calzini Soccer Calzini Genser Maglione Genser Maglione Genser Maglione Genser Maglione Locke Berretto Locke Berretto Sciola Vestito Sciola Vestito Briller Bicchieri Briller Bicchieri Veschia Borsetta Veschia Borsetta Horsiada Collana Horsiada Collana Ringa Squillare Ringa Squillare Sciutta Camicia Sciutta Camicia Shirt Shirt Gonna Shirt Gonna Soccer Calzini Soccer Calzini Genser Maglione Genser Maglione Te scutta Maglietta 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 Te scutta Maglietta Te scutta Maglietta Troia Maglietta Troia Maglietta Troia Maglietta maglietta, blusa, camicetta, blusa, camicetta, blusa, camicetta, blusa, camicetta, l'homebook, portafoglio, l'homebook, portafoglio, l'homebook, portafoglio, spiessestua, sala do pranzo, spiessestua, sala do pranzo, spiessestua, sala do pranzo, nocciula, camice da notte, nocciula, camice da notte, nocciula, camice da notte, nocciula, camice da notte, yard, recinto, yard, recinto, yard, stua, soggiorno, stua, soggiorno, stua, soggiorno, stua, soggiorno, l'homebook, fazzoletto, l'homebook, fazzoletto, l'homebook, fazzoletto, l'homebook, fazzoletto, fotau, marciapiede, fotau, marciapiede, fotau, marciapiede, tesiutta, maglietta, tesiutta, maglietta, troia, maglietta, troia, maglietta, blusa, camicetta, blusa, camicetta, l'homebook, portafoglio, spisse stua, sala da pranzo, spisse stua, sala da pranzo, nocciula, camice da notte, nocciula, camice da notte, yard, recinto, yard, recinto, stua, soggiorno, stua, soggiorno, l'homebook, fazzoletto, l'homebook, fazzoletto, fotau, marciapiede, fotau, marciapiede, vinde, finestra, vinde, finestra, vinde, finestra, vinde, finestra, vertu, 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 vertu Guanti Guanti Paes Camino Paes Camino Paes Camino Paes Camino Gransaker Verdure Gransaker Verdure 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 B Cittadina B Cittadina B Cittadina B Cittadina Lailet Appartamento Lailet Appartamento Lailet Appartamento Lailet Appartamento Rodhus Municipio Rodhus Municipio Rodhus Municipio Rodhus Municipio Porchera Parco Porchera Parco Porchera Porchera Parco Torga Piazza Torga Piazza Torga Piazza Torga Piazza Windu Finestra Windu Finestra Verfta Cortile Verfta Cortile Honsker Guanti Honsker Guanti Pais Camino Pais Camino Grandsaker Verdure Grandsaker Verdure Bi Cittadina Bi Cittadina Lailet Appartamento Lailet Appartamento Rodhus Municipio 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 Parchera Parco Parchera Parco Torg Torg Torgia Piazza Piazza Torgia Piazza Parchera Piazza Piazza Av U Postナ Piazza V Bokhandel Libreria Grönsaksbutikk Negaccio di verdure Supermarked Supermercato Bigning Costruzione Bigning Costruzione Bigning Costruzione Bigning Costruzione Bokkiri Forno Bokkiri Forno Bokkiri Forno Bokkiri Forno Bokkiri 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 Grönsaksbutikk Negaccio di verdure Grönsaksbutikk Negaccio di verdure Supermarked Supermercato Supermarked Supermercato Bygning Costruzione Bygning Costruzione Bakkeri Forno Bakkeri Forno Ankel Caviglia Ankel Caviglia Fersken Pesca Fersken Pesca Foot Piede Foot Piede Shishbar Ciliegia Shishbar Ciliegia Shishbar Ciliegia Shishbar Ciliegia Toilet Papier Ciliegia Toilet Papier Ciliegia Toilet Papier Ciliegia Toilet Papier Ciliegia Scop Credenza Scop Credenza Scop Credenza Scop Credenza Dush Doccia Dush Doccia Dush Doccia Dush Doccia Media Vita Media Vita Media Vita Media Vita Orecchini Öredobber Orecchini Öredobber Orecchini Öredobber Orecchini Votter Guanti Votter Guanti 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 Votter Guanti Bodecar Vasche Vasche Dabagno Bodecar Vasche Dabagno Bodecar Vasche Dabagno Dabagno Gardin Tenda Gardin Tenda Gardin Tenda Gardin Tenda Body room Bagno Body room Bagno Body room Body room Bagno Cisce bar Ciliegia Cisce bar Ciliegia Toilet papier Carta igienica Toilet papier Carta igienica Scope Credenza Scope Credenza Dusch Doccia Dusch Doccia Media Vita Media Vita Öredobber Orecchini Öredobber Orecchini Water Guanti Water Guanti Badecar Vasque da bagno Badecar Vasque da bagno Gardin Tenda Gardin Tenda Badrum Bagno Badrum Bagno Gothel Forchetta Gothel Forchetta Gothel Forchetta Gothel Forchetta Sovereum Camera da letto Sovereum Camera da letto Sovereum Camera da letto Scorstein Camino Scorstein Camino Scorstein Camino Scorstein Camino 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 porta carossa box auto uncle zio zio uncle zio uncle zio check in cucina check in cucina check in cucina check in cucina post casa cassetta postale post corsa cassetta postale cassetta postale post corsa cassetta postale shin guancia shin guancia shin guancia guancia goffel forchetta goffel forchetta soverum camera da letto soverum camera da letto scorstein camino scorstein camino hundohus camille hundohus camille dør porta dør porta garage boxauto garage boxauto onkel zio cucina cucina postcassa cassetta postale cassetta postale cassetta postale guancia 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 trap tropp le scale tropp le scale tropp le scale tropp lenestool poltrona lenestool poltrona lenestool poltrona lenestool poltrona clock orologio clock orologio clock orologio clock orologio orologio interruttore della luce LISPRUTTER INTERRUTTORE DELLA LUCE LISPRUTTER INTERRUTTORE DELLA LUCE LISPRUTTER INTERRUTTORE DELLA LUCE BILDA IMMAGINE BILDA IMMAGINE BILDA IMMAGINE BILDA IMMAGINE TAPPA tappeto bur tavolo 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 tante sia tante sia tante sia pijama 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 orologio interruttore della luce interruttore della luce bilda immagine bilda immagine tappa tappeto tappa tappeto bur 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 tavolo tante sia tante sia oving o li o ly oину ch дал Telefono. Vetter. Cugino. Vetter. Cugino. Vetter. Cugino. Vetter. Cugino. Fiancino. Televisione. Televisione. Fiancino. Televisione Fianchin Televisione Veg Parete Veg Parete Veg Parete Veg Parete Story in Lys Candela Story in Lys Candela Storin Lys Candela Storin Lys Candela Stol Segge Stol Segge Stol Segge Stol Segge Gryte Pintule Gryta 另y Gryta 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 tilbocca indietro tilbocca indietro mun bocca mun bocca jatta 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 telefono vetter cugino tv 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 indietro bocca cuore scu scarpe scarpe spisa pindr bastoncini spisa pindr bastoncini spisa pindr bastoncini Spisa pinder Bastancini Caffetiera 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 Cop Tazza Cop Tazza Cop Tazza Cop Tazza Foreldra Genitori Foreldra Genitori Foreldra Genitori Buxer Pantaloni Buxer Pantaloni Buxer Pantaloni Buxer Pantaloni Kniv Coltello Kniv Coltello Kniv Coltello Kniv Coltello Serviett Tovagliolo Serviett Tovagliolo Serviett Tovagliolo Tovagliolo Bon Nastro Bon Nastro Bon Nastro Nastro Bon Nastro Tovagliolo Talerken Piatto Sku Skarpe Sku Skarpe Spisepinder Bastancini Spisepinder Bastancini Caffecone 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 Pantaloni Kniv Coltello Kniv Coltello Serviette Tovagliolo Serviette Tovagliolo Bon Nastro Bon Nastro Talerken Piatto Kukkiaio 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 Put Cancello Put Cancello Put Pukkiaio Kukkiaio Kukkiaio Cancello Belta Cintura Belta Cintura Belta Cintura Belta Chattola Bolla Chattola Bolla Chattola Oppvanskmaskin Lavastoville Oppvanskmaskin Lavastoville Oppvanskmaskin Lavastoville Oppvanskmaskin Lavastoville Stekepanne Padella Stekepanna Padella Sjela Bollitore Sjela Bollitore Sjela Bollitore Sjela Bollitore unghia del piede unghia del piede forno stekeovn kjøleskap frigorifero kjøleskap frigorifero belte cintura bolla ciotola bolla ciotola oppvaskmaskin lavastoville stekepanna padella stekepanna padella sciella bollitore sciella bollitore tonel unghia del piede tonel unghia del piede stekeovn forno stekeovn forno kjøleskap frigorifero kjøleskap frigorifero kjøleskap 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 Cestino Scerf Scerba Scerf Scerba Scerf Scerba Scerf Scerba Veccher i klocka Sveglia Veccher i klocka Sveglia Veccher i klocka Sveglia Veccher i klocka Sveglia Seng Letto Seng Letto Seng Letto Letto Toc Soffitto Tock Soffitto Tock Soffitto Tock Soffitto Crom Pettine Crom Pettine Crom Pettine Crom Pettine Sincke Lavello Sincke Lavello Brøderister Toastapane Brøderister Toastapane Paraplu Umbrello Umbrello Paraplu Umbrello stromper calze autoreggenti stromper calze autoreggenti soppelbotta cestino soppelbotta cestino sciarf sciarpa sciarf sciarpa vecchia di crocchia sveglia vecchia di crocchia sveglia seng letto seng letto toc soffitto toc soffitto crom pettine crom pettine schlips kravatta schlips kravatta schlips kravatta schlips kravatta for padre for padre for padre for hunk hunk asciugamano hunk asciugamano hunk lampada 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 di Uztischrum. Stanza utile. Puta. Cuscino. Orc. Foglio. Hotel. Hotel. Mensola. mensola brist il petto slips cravatta padre far padre hunkla asciugamano lampa lampada lampa lampada stanza utile puta cuscino puta cuscino arc foglio arc foglio hotel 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 hülla mensola hülla mensola brist brist il petto brist il petto cabinet consiglio dei ministri cabinet consiglio dei ministri cabinet consiglio dei ministri consiglio dei ministri Spile. Specchio. Spile. Specchio. Spile. Specchio. Spile. Specchio. Vai. Strada. Vai. Strada. Vai. Strada. Scala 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 Gülv Parimento Gülv Parimento Gülv Parimento gulv pavimento smickebutik gioielleria smickebutik gioielleria smickebutik gioielleria smickebutik gioielleria panne fronte panne fronte panne fronte panne fronte sop sapone sop sapone sop sapone sop sapone tonburster spezzolino da denti tonburster spezzolino da denti tonburster spezzolino da denti tonburster spezzolino da denti hake mento hake mento hake mento hake mento kabinet consiglio dei ministri kabinet consiglio dei ministri speil specchio speil specchio vai vai strada vai strada scala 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 gul gul pavimento gul pavimento smickebutik gioielleria smickebutik gioielleria panne fronte panna fronte sop sapone sop sapone tonburster spezzolino da denti tonburster spezzolino da denti hake mento hake mento lever fegato lever fegato lever fegato lever fegato toncreme dentifricio toncreme dentifricio toncreme dentifricio toncreme dentifricio fruct frutta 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 fruct frutta mage Stomaco Moga Stomaco Moga Stomaco Schaller Seminterrato Schaller Seminterrato Schaller Seminterrato Schaller Seminterrato Epla Unela Epla Unela Epla Unela Epla Unela Giacca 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 Scuf Cassetto Scuf Cassetto Scuf Cassetto Crop Corpo Crop Kropp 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 Lever Fegato Tanncrem Dentifricio Tanncrem Dentifricio Frukt Frutta Frukt Frutta Mage Stomaco Mage Stomaco Scheller Seminterrato Scheller Seminterrato Epla Mela Epla Mela Giacca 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 Scuf Cassetto Scuf Cassetto Crop Corpo Crop Corpo Banan Banana Banan Banana Lore Cosa Lore Cosa Lore Cosa Lore Cosa Costamnia Castagna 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 Lunga Polmone Lunga Polmone Lunga Pulmoni, Vepna, Braccio, Vepna, Braccio, Vepna, Braccio, Citroen, Limoni, Citroen, Limoni, Citroen, Limoni, Citroen, Limoni, Jorber, Fragola, Jorber, Fragola, Jorber, Fragola, Vammelån, Anguria, Vammelån, Anguria, Vammelån, Anguria, Vammelån, Anguria, Kål, Kavolo, Kål, Kavolo, Kål, Kavolo, Kål, Kavolo, Kål, Obegin Melanzana L'or Coscia, lor, coscia, costagna, castagna, castagna, lunga, polmoni, lunga, polmoni, vepne, brett, vepne, brett, citron, limoni, citron, limoni, jordbær, fragola, jordbær, fragola, Vammelon, anguria, vammelon, anguria, kål, kavolo, kål, kavolo, gullerått, carota, gullerått, carota, Obegin, melanzana, sop, fungo, sop, fungo, sop, fungo, sop, fungo, sop, fungo, Loek, cipolla, loek, cipolla, loek, cipolla, art, pisello, art, pisello, art, pisello, art, pisello, art, pisello, art, pisello putet patata putet patata putet patata putet patata malt cibo malt cibo malt cibo mat cibo brød pane brød pane brød pane brød kake torta kake torta kokkja torta kokkja torta sukhi caramella sukhi kamella sukhi kamella sukhi kamella Ost, Formaggio, Ost, Formaggio, Ost, Formaggio, Ost, Formaggio Schilling Pollo Schilling Pollo Schilling Pollo Schilling Pollo Sop Fungo Sop Fungo Løk Cipolla Løk Cipolla Art Pisello Art Pisello Potet Patata Potet Patata Mat Cibo Mat Cibo Brø Pane Brø Pane Cakje Torta Cakje Torta Succhi Caramella Succhi Caramella Ost Formaggio Ost Formaggio Formaggio Schilling Pollo Schilling Pollo Milk Latte Milk Latte Milk Latte Milk Latte Pie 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 Torta Pie Torta Pie Torta Torta Smerbry Smerbrø Sandwich Smerbrø Sandwich Smerbrø Sandwich Biz Bisteka Biz Bisteka Biz Bistecca, biff, bistecca, von, aqua, von, aqua, von, aqua, fabrik, fabrika, fabrik, fabrika, fabrik, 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 fabrika, brandstation, caserma dei pompieri, brandstation, caserma dei pompieri, brandstation, caserma dei pompieri, sykehus, ospedale, sykehus, ospedale, market, mercato, market, mercato, market, mercato, market, mercato, market, mercato, gesso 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 milk latte poi torta smerbr sandwich smerbr sandwich beef bistecca beef bistecca van acqua van acqua fabrik fabrika fabrik fabrika brandstasjon caserma dei pompieri brandstasjon caserma dei pompieri sykehus ospedale sykehus ospedale marked mercato market mercato crit gesso crit gesso poliz都 poliziotto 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 post contur ufficio postale post-contur ufficio postale post-contur ufficio postale post-contur ufficio postale gota strada gota strada gota strada gota strada Gatelikt, Lampione. Gatelikt, Lampione. Untergrundspann, Metropolitana. Untergrundspann, Metropolitana. Telefonisk. Kabina telefonica. Telefonisk. Kabina telefonica. Teater. Teatro. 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 Trafiklus. Semáforo. Trafiklus. Semáforo. Trafiklus. Trafiklus. Semáforo. Butiker. I negozi. Butiker. I negozi. Butiker. I negozi. Butiker. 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 Barbiere. Poliziotto. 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 Postkontur. Ufficio postale. Postkontur. Ufficio postale. Gata. Strada. Gata. Strada. Gatelikt. Lampione. Gatelikt. Lampione. Undergrunnsban. Metropolitana. Undergrunnsban. Metropolitana. Telefonisk. Cabina telefonica. Telefoniskiosk. Cabina telefonica. Teater. Teatro. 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 Trafiklus. Semáforo. Trafiklus. Semáforo. Butiker. I negozi. Butiker. I negozi. Frisur. Barbiere. Frisur. Barbiere. Gotebutiko. Negozi di caramelle. Goa. Autobutiko. Negozi di caramelle. Gotebutiko. Negozi di caramelle. Close Bu ende aby negatio di vestiti Close Bu Fragen negatio di vestiti Close Bu pense Negocia di vestiti Close Bu onde Negocia di vestiti Fiskebutik Pescheria Absolutely Pescheria Fiskebutik Pescheria Fiskebutik Pescheria Blomsterbutik Negocio di fiori Blomsterbutik Negocio di fiori Blomsterbutik Negocio di fiori Blomsterbutik Negocio di fiori Fructbutik Fruttivendolo Fructbutik Fruttivendolo Fructbutik Fruttivendolo Fruchtbutik Fruttivendolo Schottbutik Macelleria Schottbutik Macelleria Schottbutik Macelleria Schottbutik Macelleria Dürrbutik Negozio di animali Dürrbutik Negozio di animali Dürrbutik Negozio di animali Dürrbutik Negozio di animali Schottbutik Negozio di scarpe Schottbutik Negozio di scarpe Schottbutik Negozio di scarpe Schottbutik Negozio di scarpe Schottbutik Negozio di articoli sportivi Schottbutik Negozio di articoli sportivi Gress Erba Gress Erba Gress Erba Gress Erba Gote Butch Negoccio di caramelle Gotebutik Negoccio di caramelle Clasbutik Negoccio di vestiti Clasbutik Negoccio di vestiti Fiskebutik Pescheria Fiskebutik Pescheria Blomsterbutik Negoccio di fiori Blomsterbutik Negozio di fiori Fructbutik Fruttivindolo Fructbutik Fruttivindolo Schottbutik Macelleria Schottbutik Macelleria Durebutik Negozio di animali Durebutik Negozio di animali Scubutik Negozio di scarpe Scubutik Negozio di scarpe Spotsbutik Negozio di articoli sportivi Spotsbutik Negozio di articoli sportivi Gress Erba Gress Erba Heida Collina Heida Collina Heida Heida Collina Lei Isola Isola Lei Isola Lei Isola Lei Isola Lago Fir Faro Fir Faro Fir Faro Fir Faro Fjell Montagna Fjell Montagna Fjell Montagna Fruktage Frutteto Fruktage Fruktato Fruktage Frutteto Frukthage Frutteto Damm Stagno Damm Stagno Damm Stagno Damm Stagno Rheinbue Arcobaleno Rheinbue Arcobaleno Rheinbue Arcobaleno Rheinbue Arcobaleno Hove Mare Hove Mare Hove Mare Hove Mare Himel Cielo Himel Cielo Himel Cielo Himel Cielo Hayda Collina Collina Hayda Collina Lay Isola Lay Isola Innsjö Innsjö Lago Fyr Faro Fyr Faro Fjell Montagna Fjell Montagna Fjell Product Fjell Ltd Fjell Tampire Nye Nye Cridas Tampire Arcobaleno Rheinbue Arcobaleno Hav Mare Hav Mare Himmel Cielo Himmel Cielo Stasjon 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 Valle, dal, valli, dal, valli, bølge, onda, bølge, onda, bølge, onda, bølge, onda, skogen, boschi. Skogen, boschi, skogen, boschi, skole, skole, skole. Scuola Transporta Fly Aereo Fly aereo balloncino balloncino ship nave nave stasjon stasjon strøm dal valley bølge onda skogen boschi skogen boschi skole scuola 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 trasporta trasporto trasporta trasporto fløe aereo fløe bája bukt bája Bukt Baia Bukt Baia Bukt Baia Brù Ponte Brù Ponte Brù Ponte Brù Ponte Sì Nube Sì Nube Sì Nube Sì Nube Scug Foresta Scug Foresta Scug Foresta Havn Porto Havn Porto Havn Porto Havn Porto Bort Barca Bot Barka Bot Barka Bot Barka Bus Autobus Bus Autobus Bus Autobus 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 Taugbane Funilia Taugbane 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 Funilia BIL AUTO BIL AUTO BIL AUTO BIL AUTO MOTORBOT MOTOSKAFO MOTORBOT MOTOSKAFO BOKT BAI BOKT BAIA BRU PONTE BRU PONTE SHI NUBE SHI NUBE SCUG FORESTA SCUG FORESTA HOVN PORTO HOVN PORTO BÅT BARK BÅT BARK BUS AUTO BUS AUTO BUS AUTO AUTO BUS AUTO BIL AUTO POMPA BRANNBIL AUTO POMPA BRANNBIL AUTO POMPA BRANNBIL HELICOPTER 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 motociclo motociclo for charm paracadute for charm paracadute for charm paracadute sailboat barca a vela sailboat barca a vela sailboat barca a vela sailboat barca a vela room ship navicella spaziale room ship navicella spaziale room ship navicella spaziale unnervance boat sottomarino unnervance boat sottomarino unnervance boat sottomarino tog treno tog treno tog treno lost bill camion lost bill camion lost bill camion rullestol sedjerotelle rullestol sedjerotelle rullestol sedjerotelle rullestol sedjerotelle rullestol Autopompa. Helicopter. Helicottero. Helicopter. Helicottero. Motociclo. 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 Falsharm. Paracadute. Falsharm. Paracadute. Sailboat. Barca a vela. Sailboat. Barca a vela. Roomship. Navicella spaziale. Roomship. Navicella spaziale. Unnervanceboat. Sottomarino. Unnervanceboat. Sottomarino. Tog. Treno. Tog. Treno. Losterbill. Camion. Lastebil. Camion. Rullestol. Sedjerotelle. Rullestol. Sedjerotelle. Land. Paese. Land. Paese. Land. Paese. Land. Fliplassen. Aroporto. Fliplassen. Aeroporto. Fliplassen. Aeroporto. Fliplassen. Aeroporto. Strom. Spiagge. Strom. Strom. Spiagge. Strom. Spiagge. Hula. Grotta. Hula. Grotta. Hula. Grotta. Grotta. Scogliera. Clipper. Scogliera. Clipper. Scogliera. Clipper. Scogliera. Ingong. Entrata. Ingong. Entrata. Ingong. Entrata. Ingong. Entrata. Flogstong. Asta porte bandiera? Flogstong. Asta porte bandiera? Flogstong. Asta porte bandiera? Flogstong. A sta portabandiera? Gymnastic Sol Palestra Gymnastic Sol Palestra Gymnastic Sol Palestra Gymnastic Sol Palestra Clotrestativ Palestra della giungla Clotrestativ Palestra della giungla Clotrestativ Palestra della giungla, Clotrestative, Palestra della giungla, Biblioteca, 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 Biblioteca. Lonna, Paese, Lonna, Paese, Fliplassen, Aeroporto, Fliplassen, Aeroporto, Stron, Spiaggia, Stron, Spiaggia, Hula, Grotta, Hula, Grotta, Klippe, Scogliera, Klippe, Scogliera, Ingong, Entrata, Ingong, Entrata, Flogstong, Asta Porte Bandiera, Flogstong, Asta Porte Bandiera, Gymnostic Sol, Palestra, Gymnostic Sol, Palestra, Clotrestative, Palestra della giungla, Clotrestative, Palestra della giungla, Biblioteca, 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 Musiclum, Sala da Musica, Musiclum, Sala da Musica, Musiclum, Sala da Musica, Sulleri, Sedano, Cone, Mais, Cone, Mais, Cone, Mais, Cone, Mais Ogurric Cetriolo Ogurric Cetriolo Ogurric Cetriolo Ogurric Cetriolo Porra Porro Porro Porra Porro Porra Porro Felt Campo Felt Campo Felt Campo Felt Campo Salat Lettuga Salat Lettuga Salat Lettuga Salat Lettuga Gresskar Sucke Gresskar Sucke Gresskar Sucke Gresskar Sucke Reddick Ravanello Reddick Ravanello Reddick Ravanello Reddick Ravanello Tomat Pomodoro Musiclum Sala da musica Musiclum Sala da musica Sulri Sedano Sulri Sedano Con Mais Con Mais Ogurk Cetriolo Ogurk Cetriolo Pura Porro Pura Porro Felt Campo Felt Campo Salat Lattuga Salat Lattuga Gressgar Sucke Gressgar Sucke Reddick Ravanello Ravanello Reddick Ravanello Tomat Pomodoro Tomat Pomodoro Vrue Uva Vrue Vrue Prana Vrue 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 Uva pera ananas ananas öl birra öl birra öl birra öl birra smer burro smer burro smer burro koffa koffe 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 eas kram gelato ees kram gelato Iscrem Gelato Iscrem Gelato Omelette Frittata Omelette Frittata Omelette Frittata Omelette Frittata Ostoche Ostrica Ostoche Ostrica Osters Ostrica Osters Ostrica Vrue Uva Vrue Uva Orangsa Arangsa Orangsa Arangsa Para Pere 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 Ananas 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 Öl Birre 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 Smur Burro Smur Burro Coffe Coffe Cofah Coffe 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 In şu Toho OSTRIKA OSTOS OSTRIKA COMSCHELL PETTINE COMSCHELL PETTINE COMSCHELL PETTINE COMSCHELL PETTINE SUPPER LA MINESTRA SUPPER LA MINESTRA SUPPER LA MINESTRA SUPPER LA MINESTRA TE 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 VIN VINO VIN VINO VIN VINO VIN VINO SHIRKE CHESA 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 OPOTEC Farmacia Shopper Center Grande magazzino Shopper Center Grande magazzino Chöpacenter Grande magazzino Chöpacenter Grande magazzino Contour Ufficio Contour Ufficio Contour Ufficio Contour Ufficio Parkeringsplatz Posteggio Parkeringsplatz Posteggio Parkeringsplatz Posteggio Parkeringsplatz Posteggio Schoolabus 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 Kamschel Pettine Kamschel Pettine Suppe La minestra Suppe La minestra Tè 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 Vien Vino Vien Vino Circa Chiesa Circa Chiesa Opotec Farmacia Opotec Farmacia Shop Center Grande magazzino Shop Center Grande magazzino Kuntur Ufficio Kontur Ufficio Parkeringsplass Posteggio Parkeringsplass Posteggio Skolobus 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 Witen Skaps Laboratorium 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 di scienze, Wittenskops Laboratorium, Pennello, Botrum, Stanze dell'artigianato, Botrum, Stanze dell'artigianato, Botrum, Stanze dell'artigianato, Svennebosseng, Piscina, Svennebosseng, Piscina, Svennebosseng, Piscina, Klassi Roma, Aula, Klassi Roma, Aula, Tavla, Levagna, Tavla, Levagna, Tavla, Levagna, Tavla, Levagna, Book, Libro, Book, Libro, Book, Libro, Book, Libro, Book Bag, Borsa del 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 Libro, Book Bag. Borsa del libro. Corte. Carta geografica. Corte. Carta geografica. Corte. Carta geografica. Våningshus. Agriturismo. Vitenskapslaboratorium. Laboratorio di scienze. Pensel. Penello. Pensel. Pennello. Botrum. Stanze dell'artigianato. Botrum. Stanze dell'artigianato. Svemebosseng. Piscina. Svemebosseng. Piscina. Classeroma. Aula. Classeroma. Aula. Tovla. Lavagna. Tovla. Lavagna. Book. Libro. Book. Libro. Bookbag. Borsa del libro. Bookbag. Borsa del libro. Corte. Carta geografica. Corte. Carta geografica. Våningshus. Agriturismo. Våningshus. Agriturismo. Larrer. Insegnante. Larrer. Insegnante. Larrer. Insegnante. Larrer. Insegnante. Larrer. Insegnante. l'arbook manuale l'arbook manuale l'arbook manuale scuole motri el materiale scolastico scuole materiale scolastico scuole motri el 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 materiale scuole motri el materiale scolastico scuole motri el materiale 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 scuole motri Sfera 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 Opelcine juice Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Calculator Calculatrice Calculator Calculatrice Calculator Calculatrice Calculatrice Compas Compasso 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 compas, compasso, fargestift, pastello, fargestift, pastello, fargestift, pastello, visclar, gomma per cancellare, visclar, gomma per cancellare, visclar, gomma per cancellare, lærer, insegnante, lærer, insegnante, lærbuk, manuale, lærbuk, manuale, skolemateriel, materiale skolastico, skrivesakerbutikk, kartoleria, skrivesakerbutikk, kartoleria, kula, sfera, kula, sfera, apelsinius, succo d'arancia, apelsinius, succo d'arancia, calculator, calcolatrice, calculator, calcolatrice, compas, compasso, compasso, fargestift, pastello, fargestift, pastello, visclar, gomma per cancellare, visclar, gomma per cancellare, noticebuk, taquino, noticebuk, taquino, noticebuk, taquino, mauling, dipingere, mauling, dipingere, mauling, dipingere, mauling, dipingere, lekebutik, negozio di giocattoli, lekebutik, negozio di giocattoli, lekebutik, negozio di giocattoli, lekebutik, negozio di giocattoli, papir-karta-papir-karta-papir-karta-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen-pen penna bliant matita bliant matita bliant matita bliant matita bliant tilfella astuccio bliant tilfella astuccio bliant tilfella Astuccia Bliant tilfella Astuccia Haschker Righello Haschker Righello Haschker Righello Haschker Righello Sox Farbici Sox Farbici Sox Forbici Sox Forbici Deer Animali Deer Animali Deer Animali Deer Animali Noticebook Tecquino Noticebook Tecquino Mauling Dipingere Mauling Dipingere Lequebutique Negozio di giocattoli Lequebutique Negozio di giocattoli Papir Carta Carta Papir Carta Pen Penna Pen Penna Blyant Blyant Matita Blyant Matita Blyant Tilfella Astuccio Blyant Tilfella Astuccio Haschker Righello Haschker Righello Sox Forbici Forbici Sox Forbici Deer Animali Deer Animali Bion Orso Bion Orso Bion Orso Bion Orso Come Cammello Cammello Crocodilla Coccodrillo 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 Gjort Cerbo Gjort Cerbo Gjort Cerbo Gjort Cerbo Elefant Elefante Elefant Elefante Elefant Elefante Elefant Elefante Rev Volpe Rev Volpe Rev Volpe Rev Volpe Elv Fiume Elf Fiume Elf Fiume Elf Fiume Shirof Girafar Shirof Girafar Scirof Giraffa Scirof Girafar Pluto é sto ippopotamo Luigi è sto ippopotamo aso ippopotamo Luigi è sto ippopotamo Kanguru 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 kanguro kanguru kanguro bjørn orso bjørn orso kameel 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 krokodilla krokodrillo krokodrillo coccodrillo jordt cerbo jordt cerbo elefant elefante elephant elefante rev volpe rev volpe elv fiume Elv Fiume Shiroff Giraffa Shiroff Giraffa Flood est Ippopotamo Flood est Ippopotamo Canguru Kanguro Canguru Kanguro Löwe Loeone Löwe Löwe Leone Löwe Leone Uggla Lucertola Uggla Lucertola Uggla Lucertola Uggla lucertola caffetteria plume prugna plume prugna plume prugna plume prugna op scimmia op scimmia op scimmia op scimmia lisbilda dipositiva lisbilda lipositiva lisbilda dispositiva lisbilda lipositiva shanheads buytik negozio di kosmeetici shanheads buytik negozio di kosmeetici shanheads buytik Negozio di cosmetici Pinguin Pinguino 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 Nessun Rinoceronte Nessun Rinoceronte Nessun Rinoceronte Nessun Rinoceronte Slaugna Serpente Slaugna Serpente Slaugna Slaugna Serpente Löwe Leone Löwe Leone Ougla Lucertola Ougla Lucertola Caffetteria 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 Plum Plum Prunja Plum Prunja Ope Scimja Ope Scimja Lysbilde Lysbilde Diapositiva Lysbilde Diapositiva Schönheitsbutik Negozio di cosmetici Schönheitsbutik Negozio di cosmetici Pinguin Pinguino Pinguin Pinguino Neasun Neasun Rhinoceronte Neasun Rhinoceronte Slaugna Serpente Slaugna Serpente Econ Scogliattolo Econ Scogliattolo Econ Scogliattolo Econ Scogliattolo Gor Azienda Agricola Gor Azienda Agricola Gor Azienda Agricola Gor Azienda agricola Sproc Laboratorium Schilponda Tartaruga Schilponda Tartaruga Schilponda Tartaruga Scilponda Tartaruga Ulv Lupo Ulv Lupo Ulv Lupo Ulv Lupo Uxa Toro Uxa Toro Uxa Toro Uxa Toro Gatt Gatto Gatt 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 Kuu Muka Tüh Muka Tüh Muka Tüh Muka Hün Hün Cane Hün Cane Hün Hün Cane Hün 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 Asino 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 Econ Scogliattolo Econ Scogliattolo Gor Gor Azienda Agricola Gor Azienda Agricola Sproc Laboratorium Laboratorio Linguistico Sproc Laboratorium Laboratorio Linguistico Scilponda Tartaruga Ulv Tartaruga Ulv Lupo Ulv Lupo Okse Taro Okse Taro Gatt Gatto Gatt Gatto Kuh Muka Kuh Muka Hün Kane Hün Kane Esel Asino Esel Asino Om Hanedra Om Hanedra Om Hanedra Om Hanedra Bumna Contadino Bumna Contadino Bumna Contadino Frosk Frosk Rana Frosk Frosk Rana Frosk Rana Jait Capra Jait Capra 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 Jait Capra Hün Gallina Hün Gallina Hün Gallina Hün Gallina Hün Hest Cavallo Hest Cavallo Hest Cavallo Cotugna Gattino Cotugna Gattino Cotugna Gattino Cotugna Gattino Mus Topo Mus Topo Mus Topo Mus Topo Gris Maiale Gris Maiale Gris Maiale Gris Maiale Conin Coniglio Conin Coniglio Conin Coniglio Conin Coniglio Om Hanedra Om Hanedra Buna Contadino Buna Contadino Trosk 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 Rana Rana Trosk Trosk Jait Capra Jait Capra Hena Hena Gallina Hena Gallina Hest Cavallo Hest Cavallo Cotugna Gattino Cotugna Gattino Mus Topo Mousse Topo Gris Maiale Gris Maiale Conin Coniglio Conin Coniglio Sao Pecora Pecora Sao Pecora Pecora Sao Pecora Sao Pecora cazzo più cazzo più cazzo più cazzo uccelli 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 flagermus pipistrello flagermus pipistrello croque corbo croque corbo croque corbo croque corbo un aquila un aquila un aquila un aquila ugla gufo ugla gufo ugla gufo peppa gallo peppa gallo peppa gallo peppa gallo spulv passero spulv passero piszew pecore piszew pecore pyszne picchino turca pecchino kyuk cazzo kyuk cazzo fuler uccelli fuler uccelli flogermus pipistrello flogermus pipistrello croca corvo croca corvo urn aquila urn aquila uggla gufo uggla gufo papagaya peppagallo papagaya peppagallo spulv passero spulv passero suona cigno suona cigno suona cigno svelge ingoiare svelge ingoiare svelge ingoiare svelge ingoiare hockeyspett picchio hockeyspett picchio hockeyspett picchio hockeyspett picchio hauk falco hauk Hauk Falco Hauk Falco Hauk Falco Jok Cuculo Jok Cuculo Jok Cuculo Jok Cuculo Redda Nida Redda Nida Redda Nida Redda Nida Strøts Strøtsa Strøts Strøtsa Strøts Strøtsa Strøts Strøtsa due piccione due piccione due piccione due piccione poful pavone poful pavone poful Bavone Pofull Bavone Insector Insecti Insector Insecti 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 Svanna Cigno Svanna Cigno Svelge Ingoiare Svelge Ingoiare Hockeyspett Picchio Hockeyspett Picchio Hauk Falco Hauk Falco Gjok Kukulo Gjok Kukulo Redda Nido Redda Nido Struts Strutso Struts Strutso Due Piccione Due Piccione Pofull Pavone Pofull Pavone Insector Insecti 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 Frusing Congelamento Fruising Congelamento Fruising Congelamento Fruising Congelamento Mauer Formica Mauer Formica Mauer Formica Formica Somerfull Farfalla Somerfull Farfalla Somerfull Farfalla Somerfull Farfalla Edelkreps Gambero Edelkreps Gambero Edelkreps Gambero Edelkreps Gambero Meitemark Lombrico Lombrico Maitemark Lombrico Maitemark Lombrico Gresshoppe Cavalletta Gresshoppe Cavalletta Gresshoppe Cavalletta Moryhona Coccinella Moryhona Coccinella Moryhona Coccinella Moryhona Coccinella Mig Zanzara Mig Zanzara Mig Zanzara MIG Zanzara BUM MONTIS Mantid religiosa BUM MONTIS Mantid religiosa BUM MONTIS Mantid religiosa BUM MONTIS Mantid religiosa SNILE LUMACA SNILE LUMACA SNILE LUMACA SNILE LUMACA FRYSING CONGELAMENTO FRYSING CONGELAMENTO MAUR FORMICA MAUR FORMICA SOMMERFUL FARFALA SOMMERFUL FARFALA EDELKREPS GAMBERO EDELKREPS GAMBERO MAITEMARK LOMBRIKO MAITEMARK LOMBRIKO GRESHOPER GRESHOPPER CAVALLETTA GRESHOPPER GRESHOPPER CAVALLETTA MORIHON COCCINELLA MORIHON COCCINELLA MIG ZANZARA MIG ZANZARA BUM MONTIS Mantid religiosa. Ben Montis. Mantid religiosa. Snail. Lumaca. Snail. Lumaca. Edercop. Ragno. Edercop. Ragno. Edercop. Ragno. Edercop. Ragno. Panda. Raspel. Panda. Raspel. Panda. Raspel. Sjødyr. Animali marini. Sjødyr. Animali marini. Sjødyr. Animali marini. Sjødyr. Animali marini Micheling Mollusco Corallo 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 Crub Granchio Crub Granchio Crub Granchio Crub Granchio Ol Anguilla Ol Anguilla Ol anguilla anguilla monet medusa monet medusa monet medusa monet medusa hummer aragosta hummer aragosta hummer aragosta hummer aragosta bleksprut polpo bleksprut polpo bleksprut polpo bleksprut polpo edderkop ragno edderkop ragno podde raspo podde raspo sjødyr animali marini sjødyr animali marini musling mollusco mollusco musling mollusco corall corallo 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 manet manet medusa manet medusa hummer aragosta hummer aragosta aragosta bleksprut polpo bleksprut polpo tetning tetning fata tetning tetning fata tetning fata dong alga marina squalo squalo ocor calanaro calamaro schoistiana stella marina stella marina stella marina stella marina vol balena vol balena vol balena vol balena blomster fiori blomster fiori blomster fiori churrus croco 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 ner l� lö j l l dente di leone l l dente di leone Dente di leone Tettning Foca Dong Alga marina Hoi Squalo Ocor Calamaro Ocor Calamaro Shostiana Stella marina Shostiana Stella marina Vol Balena Vol Blomster Fiori Blomster Fiori Crocus Croco Crocus Croco Poesclilla Narciso Poesclilla Narciso Lövetan Dente di leone Lövetan Dente di leone Lilia Ghilio Lilia Ghilio Lilia Ghilio Lilia Ghilio K neurom viola del pensiero Stäm presidents via la del pensiero stämisch blockAD style viola del pensiero sulzica girasole sulcica girasole sulcica girasole sulcica girasole sulcica girasole, tulipano, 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 fiolette, viola, fiolette, viola, fiolette, viola, fiolette, viola. Rum Spazio Rumwesen Alieno Rumwesen Alieno Rumwesen Alieno Rumwesen Alieno Comet Cometa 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 Constellation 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 Jure Terra Jure Terra Jure Terra Jure Terra Liglia Ghilio Liglia Ghilio Stemusblomst Viola del pensiero Stemusblomst Viola del pensiero Sulcica Girasole Sulcica Girasole Tulipan Tulipano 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 Fiolette Viola Fiolette Viola Rum Spazio Rum Spazio Rumwesen Alieno Rumwesen Alieno Comet Cometa Comet Constellation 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 Melchivine Via Lattea Mona Luna Mona Luna Mona Luna Mona Luna Nustian Stella del Nord Nustian Stella del Nord Nustian Stella del Nord Nustian Stella del Nord Rocket Razzo Rocket Razzo Razzo Rocket Razzo Steana Stella Steana Stella Steana Stella Steana Stella Sul Sole Sul Sole Sul Sole Sul Sole Sesto Tempometeorologico Var Tempometeorologico Var Tempometeorologico Var Tempometeorologico Sceati Mnuvoloso. Cull. Fredda. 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 Melkeveien. Via Lattea. Melkeveien. Via Lattea. Mona. Luna. Mona. Luna. Nustian. Stella del Nord. Nustian. Stella del Nord. Rocket. Razzo. Rocket. Razzo. Steana. Stella. Steana. Stella. Sul. Sole. Sul. Sole. Var. Tempo meteorologico. Var. Tempo meteorologico. Shit. Nuvoloso. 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 Cull. Fredda. Cull. Fredda. Cull. Fredda. Cull. Nuvoloso. Nebbyoso. Nebbyoso. Tocchita. Nebbyoso. Warmth. Caldo. Warmth. Caldo. Warmth. Caldo. Warmth. Caldo. Lien. Lien. Fulmine. Rhein. Piovoso. Rhein. Piovoso. Rhein. Piovoso. Rhein. piovoso storm tempestoso storm tempestoso storm tempestoso storm tempestoso sol filt soleggiato sol filt soleggiato sol filt soleggiato soleggiato warm caldo warm caldo warm caldo warm caldo mont maisi mont maisi mont maisi mont maisi januar gennaio januar gennaio januar gennaio januar gennaio februar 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 tocchete nebbioso tocchete nebbioso warmt Caldo Warmth Caldo Lün Fulmine Lün Fulmine Rhein Piovoso Rhein Piovoso Storm Tempestoso Storm Tempestoso Sulfield Soleggiato Sulfield Soleggiato Warm Caldo Warm Caldo Mont Mese Mont Mese Januar Gennaio Januar Gennaio Februar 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 Mosh Mosh Marzo Mosh Marzo Mosh Marzo Mosh Marzo Aprile Com Potrebbe Com Potrebbe Com Potrebbe Com Potrebbe Lion es Mores Mós M� Moc Mó luglio, agosto, septembre, settembre. September, setembre, settembre, settembre. October, octobre, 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 octobre. Ottobre Novembre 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 Dezembre Dicembre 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 december dicembre mosh marzo mosh marzo april aprile april aprile com potrebbe com potrebbe juni giugno juni giugno juli luglio juli luglio august agosto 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 september settembre september septembre october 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 november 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 novembre november septembre november september september yukia settimana yukia settimana santa domenica santa domenica santa domenica santa domenica monda lunedì monda lunedì monda lunedì tishtag martedì tishtag martedì tishtag martedì tishtag martedì tishtag martedì tishtag Mercoledì Torsdag Jvedi Fredag Venerdì Fredag Venerdì Fredag Venerdì Fredag Venerdì Lördag Sabato Lördag Sabato Lördag Vår Primavera Vår Primavera Vår Primavera Vår Primavera Dag Giorno Dag Giorno Ucchia Settimana Ucchia Settimana Sondag Domenica Sondag Domenica Monda Lunedì Lunedì Tishtag Martedì Tishtag Martedì Unstag Mercoledì Unstag Mercoledì Torsii Torsstò Torsedà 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 D wordy Gi uvedì Fredag Torsedà Primavera Summer Estate Summer Estate Summer Estate Summer Estate Folla Autunno Folla Autunno Folla Autunno Folla Autunno Winter Inverno Winter Inverno Winter Inverno Inverno Spoc Gli sport Spoc Gli sport Spoc Gos Gos Oka Gos Oka Gos Oka Gos Oka Put Football Calcio Put Ball Calcio Ballet Balletto Ballet Balletto Balletto Boxing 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 Cycling Ciclismo Cycling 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 Fiska Pesca Fiska Pesca Fiska Pesca Fiska Pesca Sommer Estate Sommar Estate Folla Autunno Folla Autunno Winter Inverno Winter Inverno Sport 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 Gli Sport Goss Oca Goss Oca Football Calcio Football Calcio Balletto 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 Boxing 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 Cycling Cycling Ciclismo Cycling Ciclismo Fiska Pesca Pesca Fisca Pesca Isochi A occhi su ghiaccio Isoche Aoki su ghiaccio Isoche Aoki su ghiaccio Isoche Aoki su ghiaccio Burtanes Pinga Ponge Burtanes Pinga Ponge Burtanes Pinga Ponge Burtanes Pinga Ponge Sailing andar in barca andar in barca patinando patinando stopo sci sciare football calcio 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 Sollevamento pesi Brewting Lotta Brewting Lotta Brewting Lotta Brewting Lotta Leker. Giocattoli. Isoche. Aocchi su ghiaccio. Isoche. Aocchi su ghiaccio. Burtanes. Ping pong. Sailing. Andare in barca. Sailing. Andare in barca. Skjøter. Patinando. Skjøter. Patinando. Stå på ski. Skiare. Stå på ski. Skiare. Fotball. Calcio. Fotball. Calcio. Sv öme til det poslikhetsteintrun. Sv öme til det poslikhetsteintrun. Wecklöfting. Sollevamento pesi. Wecklöfting. Sollevamento pesi. Brüting. Lotta. Brüting. Lotta. Leker. Giocattoli. Leker. Blocchera. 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 bloccare blocchiera bloccare corte carte corte corte carte corte carte ducchia bambola ducchia bambola ducca bambola ducca bambola honsca guanto honsca guanto honsca guanto honsca guanto puzzle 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 pussle spill puzzle saltare la corda saltare la corda saltare la corda saltare la corda droga aquilone droga aquilone droga aquilone droga aquilone dolce orsacchiotto di peluche tede et bion uscacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Ape Lecpistul Pistola giocattolo Lecpistul Pistola giocattolo Lecpistul Pistola giocattolo Lecpistul Pistola giocattolo Blocchiera Bloccare Blocchiera Bloccare Corte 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 Duccia Bambola Duccia Bambola Honsca Guanto Honsca Guanto Puzzle spiel Puzzle spiel Puzzle spiel Puzzle Hoppata Saltare la corda Hoppata Saltare la corda Droga Aquilone Droga Aquilone Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Bia Ape Bia Ape Ape Lecpistul Pistola giocattolo Lecpistul Pistola giocattolo Vompistul Pistola d'acqua Vompistul Pistola d'acqua Vompistul Pistola d'acqua Vompistul Pistola d'acqua Delfino TV e filmer Instrumenti Instrumenti Trekspill Fisermónica Kastanjeter Nakhere Kastanjeter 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 Nacchere. Cur. Coyo. Cur. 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 Dirigent. Conduttore. Dirigent. Conduttore. Dirigent. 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 Conduttore. Trummer. Batteria. Trummer. Batteria. Trummer. Batteria. Fløyta. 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 Flauto. Flöta. Flauto. Vampistool. Pistola d'acqua. Vampistool. Pistola d'acqua. Delfin. Delfino. Delfin. Delfino. TV e filme. Instrumenti. Trekspill. Fisarmonica. Trekspill. Fisarmonica. Castanjeter. Neckere. Castanjeter. Neckere. Cor. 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 Dirigent. Conduttore. Dirigent. Conduttore. Trommer. Batteria. Trommer. Batteria. Flöta. Flauto. Flöta. Flauto. Gitarra. Gitarra Munnspill Harmonica Munnspill Harmonica Munnspill Munnspill Harmonica Harpa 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 Tamburin Tamburello Tamburin Tamburello Tamburin Tamburello Tamburin TRIANGULO TROMPET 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 Trompet, tromba, fiolino, violino, xilofono, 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 xilofono. Xilofono, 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 xilof Attore Skuespiller Attore Skuespiller Attore Guitar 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 Munnspill Harmonica Munnspill Harmonica Harpa Arpa Harpa Arpa Tamburin Tamburello Tamburin Tamburello Triangel Triangolo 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 Trompet Tromba Trompet Tromba Fiolin Violino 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 Silofon Xilofono Silofon Xilofono Irker Occupazioni Irker Occupazioni Skuespiller Attore Skuespiller Attore Skuespiller Skuespiller Attrice Skuespiller Attrice Attrice Skuespiller Attrice Skuespiller Attrice Ma Attrice Pollprima Hallù Annunciatore Hallu Annunciatore Hallu Annunciatore Hallu Annunciatore Architetto Arquitetto Kunstner Artista Schlockter Macellaio Schlockter Schlockter Macellaio Snecker Falegname Snecker Falegname Snecker Falegname Snecker Falegname Tynosieriascopper Dissegnatore di Fumetti Snörmann Pupazzo di neve. Pupazzo di neve. Komiker. Kjempe. Gigante. Attrice. Hallu. Annunciatore. Architetto. Kunstner. Artista. Kunstner. Artista. Schlockter. Macellaio. Snecker. Falegname. Tegneserie. Tegneserie skaper. Desegnatore di fumetti. Tegneserie skaper. Desegnatore di fumetti. Snømann. Pupazzo di neve. Snømann. Pupazzo di neve. Comico Scempa Gigante Scempa Gigante Componist Compositore Componist Compositore Componist Compositore Componist Compositore Coc Cucinare Coc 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 Ballerino Ballerino Danser Ballerino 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 Tannlege Dentista Tannlege Dentista Tannlege Dentista Tannlege Dentista Doctur Medico Doctur Medico Doctur Medico Doctur Medico Fust Fust Primo Fust Primo Fust Primo Fust Primo Secondo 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 terzo fiara il quarto fiara il quarto fiara il quarto fiara il quarto femta quinto femta quinto femta quinto femta quinto componist compositore componist compositore coc cucinare coc cucinare danser ballerino danser ballerino tannlege dentista tannlege dentista doktor medico doktor medico først primo first primo second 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 tredje terzo tredje terzo fiare il quarto fiare il quarto femta quinto femta quinto riel totale riel totale riel totale riel totale chauffeur autista chauffeur autista chauffeur autista ingegnere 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 romano pompiere romano pompiere romano pompiere romano pompiere romano pompiere fisker pescatore fisker Pescatore Fisker Pescatore Fisker Pescatore Tall Numeri Tall Numeri Tall Numeri Tall Numeri Kjøpman Drogere Kjøpman Drogere Kjøpman Drogere Kjøpman Drogere Husmor Kasalinga Husmor Kasalinga Husmor Kasalinga Husmor casalinga, doma, giudice, doma, giudice, doma, giudice, doma, giudice, avvocato, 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 avvocato Autista Ingegnere Ingegnere Brommon Pompiere Brommon Pompiere Fischer Pescatore Fischer Pescatore Tall Numeri Tall Numeri Kjøpman Drogiere Kjøpman Drogiere Husmor Kasalinga Husmor Kasalinga Dømme Giudice Dømme Giudice Advokat Avokato Avokat Avokato Trille kunstner Mago Trille kunstner Mago Trille kunstner Mago Trille kunstner Mago Modell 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 musicista fotografo pilota pilota poliziotto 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 postböd postino postböd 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 postino soldat soldato soldat soldato soldat soldato offentlig tjenestemann publico officiale offentlig tjenestemann publico officiale trillekunst mago trillekunst mago modell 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 musicer musicista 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 psychoplayer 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 infermiera fotograf fotografo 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 poliziot pilota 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 politimam poliziotto politimam poliziotto postböd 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 postino soldat soldato soldat soldato offentlig tjenestemann publico officiale offentlig tjenestemann publico officiale lerd studioso lerd studioso lerd studioso lerd studioso fochkir scienziato fochkir scienziato fochkir scienziato fochkir scienziato Secretario Screder Sarto Screder Sarto Screder Sarto Fiolenist Violenista Fiolenist Fiolenist Violenista Fiolenist Violenista Kellner Cameriere Kellner Cameriere Kellner Cameriere Cellner Cameriere Serviteur Cameriera Serviteur Cameriera Serviteur Serviteur Cameriera Orbieber Lavoratore Lavoratore Fargher Colori Lard Studioso Lard Studioso Forskir Scienziato Forskir Scienziato Secretar Secretario Secretar Secretario Songir Kentante Songir Cantante Scrader Sarto Scrader Sarto Fiolinist Violinista Fiolinist Violinista Kelner Cameriere Kelner Cameriere Servitör Cameriera Servitör Cameriera Arbeider Lavoratore Arbeider Lavoratore Fargher Colori Fargher Colori Svarč Nero Svarč Nero Svarč Nero Svarč Nero Blu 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 ز Blunu brun marrone brun marrone brun marrone brun marrone gull oro gull oro gull oro grå grigio grå grigio grå grigio grå grigio grønn verdi verdi grønn verdi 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 Rosa Rase Rosa Rase Rosa Rase Rosa Rase Lilla Viola Lilla Viola Lilla Viola Lilla Viola Röd Rosso Röd Rosso Röd Rosso Röd Rosso Vit Bianca Vit Bianca Vit Bianca Vit Bianca Svorc Nero Svorc Nero Blu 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 Brun Marrone Brun Marrone Grami Guld Guld Aro Guld Aro Guld Aro Grå Grigio Grå Grigio Grå Grigio Grønn Verdi Verdi Grønn Verdi Rosa Rase Rosa. Russo. Rosa. Lillo. Viola. Lillo. Viola. Röd. Rosso. Röd. Rosso. Vite. Bianca. Vite. Bianca. Giallo. Gull. Giallo. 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 Gull. Giallo. Figurer. Forme. F capacities. forme circle cerchio circle cerchio circle cerchio circle cerchio shayla con shayla con shayla con shayla con bootlinja linja curva bootlinja linja curva bootlinja linja curva bootlinja linja curva cylinder cilindro cylinder cilindro cylinder cilindro cylinder cilindro diamant diamante diamant diamante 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 Sexcompt. Esagono. Parallelogrammo. Parallelogrammo. Piramida. Piramide. Piramida. Piramide. Gull. Giallo. Gull. Giallo. Figurer. Forme. Figurer. Forme. Circhel. Cerchio. Circhel. Cerchio. Scile. Conno. Scile. Conno. Buatlinja. Linea curva. Buatlinja. Linea curva. Cylindro. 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 Diamant. Diamante. Diamant. Diamante. Sexcompt. Esagono. Sexcompt. Esagono. Parallelogrammo. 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 Piramida. Piramide. Piramida. Piramide. Holocirchel. Samicerchio. Holocirchel. Samicerchio. Holocirchel. Samicerchio. Holocirchel. Samicerchio. sfera retta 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 SIGSOG LINEA LINEA SIGZAG SIGSOG LINEA LINEA SIGZAG SIGSOG LINEA LINEA SIGZAG SIGSOG LINEA LINEA SIGZAG PUNCT PUNTO PUNCT PUNTO PUNCT PUNTO Punct Punto Vinkel Angolo Vinkel Angolo Vinkel Angolo Angolo Centro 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 Dubda Profondità Dubda Profondità Dubda Profondità Dubda Profondità Bredda Larghezza Bredda Larghezza Bredda Larghezza Bredda Larghezza Möller Metro Möller Metro Möller Metro Möller Metro Holocirkel Samicirkio Holocirkel Samicirkio Sfara Sfera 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 Submed Huglinje Linje Zigzag Punkt Un Punkt Punkt Pun vão аем Kathy rash Möller S étant Centro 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 Dybda Profondità Dybda Profondità Bredda Larghezza Bredda Larghezza Möller Metro Möller Metro Tomösh Pollice Tomösh Pollice Tomösh Pollice Tomösh Pollice Fötter Piedi Fötter Piedi Fötter Piedi Fötter Piedi Forfotter Romanziere Forfotter Romanziere Forfotter Romanziere Forfotter Romanziere Mil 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 Silu Kilogrammo Silu Kilogrammo Silu Kilogrammo Silu Kilogrammo unza oncia oncia unza oncia unza oncia pünn libra pünn libra pünn libra pünn libra em uno em uno em uno uno tu due tu due tu due tu due tre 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 tommer pollice tommers pollice fötter piedi fötter piedi forfotter romanziere forfotter romanziere mil mil miglio mil miglio kilo kilogram kilo kilogram unza, oncia, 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 pun, libra, pun, libra, em, uno, em, uno, tu, due, tu, due, tre, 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 fira, quattro, fira, quattro, fira, quattro, fem, cinque, fem, cinque, fem, cinque, fem, cinque, six, sei, six, sei, sei, sette, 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 otto, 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 otto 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 mi nove mi nove mi nove mi nove ci dieci ci dieci ci dieci ci dieci n ho metà n ho metà n ho metà fiare del trimestre fiare del trimestre fiare del trimestre fiare del fiare del trimestre Entredia. Un terzo. Entredia. Un terzo. Entredia. Un terzo. Fira. Quattro. Fira. Quattro. Fem. Cinque. Fem. Cinque. Sex. Sei. Sex. Sei. Sce. Sette. Sce. Sette. Otto. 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 Ni. Nove. Ni. Nove. Ti. Dieci. Ti. Dieci. Enhole. Metà. Enhole. Metà. Fiare del. Fiare del. Trimestre. Trimestre. Entredia. Un terzo. Entredia. Un terzo. Tu. Tredia del. Centesimo. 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 centesimo su e firsta ventunesimo su e firsta ventunesimo su e firsta ventunesimo ventunesimo et hundra cento et hundra cento et hundra cento Et hundre, cento, et tusen, mille, et tusen, mille, et tusen, mille, et tusen, mille, ti tusen, dieci mila, ti tusen, dieci mila, ti tusen, dieci mila, ti tusen, dieci mila, en miljon, un milione, en miljon, un milione, en miljon, un milione, et hundre miljoner, cento miljoni, et hundre miljoner, cento miljoni, et hundre miljoner, cento miljoni, mengder, le quantità, mengder, le quantità, mengder, le quantità, un pousse met chips, un sacco di patatine, un pousse met chips, un sacco cento, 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 et tusen, mille, et tusen, mille, ti tusen, dieci mila, ti tusen, dieci mila, en miljon, un milione, un milione, et hundre miljoner, cento miljoni, cento miljoni, mengder, le quantità, mengder, le quantità, un pousse met chips, un sacco di patatine, una tavoletta di cioccolato, una tavoletta di cioccolato, una scatola di fiammiferi, en bocs met fishsticker, una scatola di fiammiferi, en ullbuks, una lattina di birra, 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 en kopkoffer, una tazza di caffè, en kopkoffer, una tazza di caffè, et glass melk, un bicchiere di latte, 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 apoteker, farmacista, et glass melk, un barattolo di marmellata, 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 et par bukser, un paio di pantaloni, et par bukser, un paio di pantaloni, et par bukser, un paio di pantaloni, et par bukser, un paio di scarpe, et par bukser, un paio di scarpe, et par bukser, et par bukser, un pezzo di torta, et par bukser, et par bukser, un paio di torta, et par bukser, et par bukser, un paio di torta, et par bukser, et par bukser, et par bukser, Una scatola di fiammiferi. En olbox. Una lattina di birra. En kopkaffe. Una tazza di caffè. Et glas melk. Un bicchiere di latte. Apoteker. Farmacista. Apoteker. Farmacista. Et glas me syltet te. Un barattolo di marmellata. Et glas me syltet te. Un barattolo di marmellata. Et par buxer. Un paio di pantaloni. Et par buxer. Un paio di pantaloni. Et par sku. Un paio di scarpe. Et par sku. Un paio di scarpe. Et sticke kokia. Un pezzo di torta. Et sticke kokia. Un pezzo di torta. En bröshiva. Una fitte di pane. En bröshiva. Una fitte di pane. En bröshiva. Una fitte di pane. Una fitte di pane. Tid. tempo sol argento sol argento sol argento sol argento joky orologia cuckoo joky orologia cuckoo joky orologia cuckoo joky orologia cuckoo se orologio se orologio Se ha orologio. Se ha orologio. Minuto, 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 zima. Ora, zima. Ora Zima Ora Zima Ora Morn Mattina Morn Mattina Morn Mattina Morn Mattina Ettermedag Pomeriggio Ettermedag Pomeriggio Ettermedag Pomeriggio Ettermedag Pomeriggio Quell Sera Quell Sera Quell Sera Quell Sera En brosheva. Una fitte di pane. En brosheva. Una fitte di pane. Tid. Tempo. Tid. Tempo. Sol. Argento. Sol. Argento. Jökur. Orologio a cucu. Jökur. Orologio a cucu. Se. Orologio. Se. Orologio. Minut. Minuto. Minut. Minuto. Zima. Ora. Zima. Ora. Morn. Mattina. Morn. Mattina. Etter medag. Pomeriggio. Etter medag. Pomeriggio. Kveld. Sera. Kveld. Sera. Kveld. Sera. Nott. Notte. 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 Droga. Drago Spökelsa Fantasma Lisa Fantasma Spökelsa Pan-tasma Spökelsa Fantasma Honfribe Siiana Honfribe Siiana Honfribe Siiana Honfribe Siiana Mama Mumia Unicorno Vampiro Hex Falsa Emozione Falsa Emozione Falsa Emozione Falsa Emozione Red Impourito Red Impourito Red Impourito Red Impourito Nocte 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 Draga Drago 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 Spökelse Fantasma Spökelse Fantasma Havfrilla Sirena Havfrilla Sirena Momma Mumia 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 Unicorno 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 Vampiro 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 Hex Strega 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 Falsa Emozione Falsa Emozione Red Impourito Red Impourito Unerholt Divertito Unerholt Divertito Unerholt Divertito Unerholt Divertito Sint Arrabbiato Sint Arrabbiato Sint Arrabbiato Sint Arrabbiato Munter Allegro Munter Allegro Munter Allegro Munter Allegro glò contentissimo glò contentissimo glò contentissimo glò contentissimo scuffit deluso scuffit deluso scuffit deluso rosna furioso rosna furioso rosna furioso rosna furioso lycquele contento lycquele contento lycquele contento ensom solitario ensom solitario ensom solitario gol pazzo gol pazzo gol pazzo gol pazzo gulsme gioielliere gulsme gioielliere gulsme gioielliere gulsme gioielliere underholt divertito underholt divertito sint arrabbiato sint arrabbiato munter allegro munter allegro allegro glò contentissimo glò contentissimo scuffit deluso scuffit deluso rasna rasna furioso rasna furioso lycquele contento lycquele contento ensom solitario ensom solitario gol go pazzo gol pazzo gol pazzo girisme gioielliere girisme gioielliere gulsme gioielliere stolt orgoglioso Stolt. Orgoglioso. Stolt. Orgoglioso. Stolt. Orgoglioso. Laisai. Triste. Laisai. Triste. Laisai. Triste. Laisai. Triste. Fornoid. Soddisfatto. Fornoid. Soddisfatto. Fornoid. Soddisfatto. Scenet. Timido. Scenet. Timido. Scenet. Timido. Scenet. timido overrasket sorpreso overrasket sorpreso overrasket sorpreso overrasket sorpreso mistenkeli sospetto mistenkeli sospetto mistenkeli Sospetto Mi stancho Sospetto Becimret Preoccupato Becimret Preoccupato Becimret Preoccupato Becimret Preoccupato Go e sticchir Orrompere Go e sticchir Orrompere Go e sticchir Orrompere Go e sticchir Orrompere Omnerup Chiamata Omnerup Chiamata Omnerup Chiamata Omnerup Chiamata Barra Trasportare Barra Trasportare Bara Trasportare Bara Trasportare Stolt Orgoglioso Stolt Orgoglioso Leisig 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 Triste Fornøyd Soddisfatto Fornøyd Soddisfatto Genert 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 Timido Overrasket Sorpreso Overrasket Sorpreso Loisig Zil Mi suspeito Me suspeito Sospeto Besimred Sospetto Beckeme Beckeme Sospetto Beckeme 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 rompere omnerup chiamata omnerup chiamata bara trasportare bara trasportare offonga catturare offonga catturare offonga catturare offonga catturare omfomna abbraccio omfomna abbraccio omfomna omfomna abbraccio clap applaudire clap clap applaudire clap applaudire clap applaudire clottra scalata clottra scalata clottra scalata clottra scalata angstle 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 Sjöra, guidare, truffet, colpire, truffet, colpire, truffet, colpire. Truffet, colpire, holla, tenere, holla, tenere, hoppa, saltare, hoppa, saltare, hoppa. Se etter, cercare, se etter, cercare, se etter, cercare. Se è etter, cercare, o fange, catturare, o fange, catturare, omfamme, abbraccio, omfamme, abbraccio, klopp, applaudire, klopp, applaudire, Klottra, scalata, klottra, scalata, engstle, ansioso, angstle, ansioso, chiara, guidare, chiara, guidare, truffet, colpire, truffet, Colpire, holla, tenere, holla, tenere, hoppa, saltare, hoppa, saltare Se è etter, cercare, se è etter, cercare, sair, vittoria, sair, vittoria, sair, vittoria, sair, Notare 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 Costa Costa Getare Costa Getare Costa Getare Costa Getare Schitten Sparko Sparco Luce Chiuso Luce Chiuso Luce Chiuso Luce Chiuso Open Aperto Open Aperto Open Aperto Go Caminare Go Caminare Go Caminare Go Caminare Caminare Vosk Lavaggio Vosk Lavaggio Vosk Lavaggio Vosk Lavaggio Seir Vittoria Seir Vittoria Svema Notare Svema Notare Tuo Prendere Tuo Prendere There lowers Tema Tore Tema Tema It's able to înhâプ Luka Chiuso Open Aperto Open Aperto Go Camminare Go Camminare Vosk Lavaggio Vosk Lavaggio Skrella Sbucciare Skrella Sbucciare Skrella Sbucciare Skrella Sbucciare Vanskele Difficile Vanskele Difficile Vanskele Difficile Vanskele difficile rem pulito rem pulito rem pulito rem pulito spilla giocare spilla giocare spilla giocare spilla giocare draw tirare draw tirare draw tirare draw tirare trick spingere trick spingere trick trick spingere trick spingere sette mettere sette mettere sette mettere sette mettere mettere leggere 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 ri ri giro ri giro ri giro ri giro løpe løpe correre skrella sbucciare skrella sbucciare rin rin sbucciare sbucciare Draw Tirare Draw Tirare Trick Spingere Trick Spingere Set Mettere Set Mettere Lesa Leggere Lesa Leggere Ri Giro Ri Giro Loop Correre Loop Correre Saila Vela Saila Vela Saila Vela Saila Vela Ripa Graffiare Ripa Graffiare Ripa Graffiare Ripa Graffiare Vissofram Mostrare Vissofram Mostrare Vissofram Mostrare Vissofram Mostrare Sing Cantare Sing Cantare Sing Cantare Sing Cantare Sitta Sedersi Sitta Sedersi Sitta Sedersi Sitta Sedersi Sova Dormire Dormire Sova Dormire Sova Dormire Sova Fissare Fissare Blunca Occhialino Blunca Occhialino Blunca Occhialino Blunca Occhialino Skriva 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 Skrivi Skriva Skrivi Skriva Skrivi Skriva Skrivi Lys Luce Lys Luce Lys Luce Lice Luce Sail Vela Sail Vela Rip Graffiare Rip Graffiare Visofrom Mostrare Visofrom Mostrare Singa Cantare Singa Cantare Sitta Sedersi Sitta Sedersi Sova Dormire Sova Dormire Stira Fissare Stira Fissare Blunca Occhiolino Blunca Occhiolino Scriva Scrivi Scriva Scrivi Lice Luce Lice Luce Merch Merch Buio Merch Buio Merch Merch Buio Stira Stira Silenzioso Stira Silenzioso Stira Silenzioso Stira Romoroso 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 Nuovo Ni Nuovo Ni Nuovo Ni Nuovo Gammel Vecchio Gammel Vecchio Gammel Vecchio Gammel Vecchio Scarp Acuto Scarp Acuto Scarp Acuto Scarp Noioso Scarp Noioso Scarp Noioso Scarp Noioso Dice Costoso Dice Costoso Dice Costoso Dice Costoso Bile A buon mercato Bile A buon mercato Bile A buon mercato Bile A buon mercato Yet Facile Yet Facile Yet Facile Yet Facile Mörk Buio Mörk Buio Stilla Silenzioso Stilla Silenzioso Stoiana Romoroso Stoiana Romoroso Ni Nuovo Ni Nuovo Gammel Vecchio Gammel Vecchio Scarp Acuto Scarp Acuto Acuto Scarl Noioso Scarl Noioso Dice Costoso Dice Costoso Bile A buon mercato Bile A buon mercato Yet Facile Let Facile Turkiah Asciutto Turkiah Asciutto Turkiah Asciutto Turkiah Asciutto Vot Bagnato Vot Bagnato Vot Bagnato Vot Bagnato Cianma Vuoto Cianma Vuoto Cianma Vuoto Cianma Cianma Vuoto Cianma Viloce Cianma Veloce Cianma Veloce Cianma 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 Lonti Lonti Lento. Longsom. Lento. Longsom. Lento. Tile. Presto. Tile. Presto. Tile. Presto. Tile. Presto. Seant. In ritardo. Seant. In ritardo. Seant. In ritardo. Seant. Se dai runt. Guardati intorno. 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 Ung Giovane Ung Giovane Ung Giovane Ung Giovane Iliva Vivo Iliva Vivo Iliva Vivo Iliva Vivo Turchia Asciutto Turchia Asciutto Vot Bagnato Vot Bagnato Tomma Vuoto Tomma Vuoto Rosch Veloce Rosch Veloce Longsom Lento Longsom Lento Tilly Presto Tilly Presto Sent In ritardo Sent In ritardo Se dai runt Guardati intorno Se dai runt Guardati intorno Ung Ung Giovane Ung Giovane Iliva Vivo Iliva Vivo Död Morto Morto Död Morto Död Morto Död Morto Sterk Forte Sterk Forte Sterk Forte Ricc Ricco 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 Fattia Povero Fattia Povero Fattia Povero Fattia Povero Swak Vebole Swak Vebole Swak Vebole Swak Vebole Sover Addormentato Sover Addormentato Sover Addormentato Sover Addormentato Voken Sveglio Sveglio Voken Sveglio Våken Zveglio Enorm Enorme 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 Liken Minuscolo Liken Minuscolo Liken Minuscolo Liken Minuscolo Vakker Bellissimo Vakker Bellissimo Vakker Bellissimo Vakker Bellissimo Død Marto Død Morto Sterk Forte Sterk Forte Rick Ricco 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 Fattia Povero Fattia Povero Svok Debole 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 Sover Addormentato Sover Addormentato Våken Svegl Svegl Wåken Svegl Enorm Enorme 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 brutto brutto stor grande thin magro thin magro thin magro litt poco litt poco litt poco litt poco lungo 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 run deep largo small stretto small stretto small stretto small stretto hey alto hey alto hey alto hey alto love basso love basso love basso basso stig brutto stig brutto stor grande stor grande tynn magro tynn magro litt poco let poco long lungo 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 tick di spessore tick di spessore bre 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 largo bre bre largo small stretto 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 high alto high alto low basso low basso grunt superficiale grunt superficiale grunt superficiale grunt superficiale grunt in profondità deep in profondità deep in profondità deep in profondità tongue pesante tongue pesante tongue pesante tongue san niccio glatt niccio glatt niccio glatt niccio ujevn rovido ujevn ujevn rovido ujevn rovido Ujevno, ruvido, langt, lontano, langt, lontano, langt, lontano, langt, lontano, mar, vicino, mar, vicino, mar, vicino, mar, vicino, mic, morbido, mic, morbido, mic, morbido, sconsom, dolce, sconsom, dolce, sconsom, dolce, sconsom, dolce, brot, ripido, brot, ripido, brot, ripido, brot, ripido, grunt, superficiale, grunt, superficiale, dyb, in profondità, dyb, in profondità, tung, pesante, tung, pesante, glatt, liscio, glatt, liscio, ujevn, ruvido, ujevn, ruvido, lungt, lontano, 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 mar, vicino, mar, vicino, mic, morbido, mic, morbido, sconsom, dolce, sconsom, dolce, brot, ripido, brot, ripido, tradicion, tradizione, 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 Religioso Intellect Cultura Cultura Civilization Civilization Instinct Privilegio Tradición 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 Patriotismo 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 Religioso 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 Somvittighet Coscienza Somvittighet Coscienza Intellect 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 Cultura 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 Civilization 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 Privilegio. Impulso. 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 Did. Bertù. Did. Birtù. Did. Bertù. did virtù rivoluzione ambizione Ambizione Forfengelighet Vanità Forfengelighet Vanità Messuna Invidia Messuna Invidia Messuna Messuna Invidia Cholusi DLEZIJA Cholusi DLEZIJA Cholusi DLEZIJA Cholusi DLEZIJA Atmatência Fatiga Atmat picking Fatiga Atmatência Fatiga Utmottelse Fatica Ledenskap Passione Ledenskap Passione Ledenskap Passione Ledenskap Passione Hungerschnöd Charestia Hungerschnöd Charestia Hungerschnöd Charestia Hungerschnöd Charestia Impuls Impulso Impuls Impulso Did Virtu Did Virtu Revolution Rivoluzione Revoluzione Revoluzione Ambisjon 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 Forfengelighet Vanita Forfengelighet Vanita Messuna Invidia Messuna Invidia Salusie Gelosia Salusie Gelosia Utmottelse Fatica Utmottelse Fatica Ledenskap Passione Ledenskap Passione Hungerschnöd Carestia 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 Zella Contare Zella Contare Zella Zella Contare Giora Arrendere Giora Arrendere Giora Arrendere Giora Arrendere Hora Origliare Hora Origliare Hora Origliare Hora Origliare Ulighia Calamità. Ulicchia. Calamità. Ulicchia. Calamità. Ulicchia. Calamità. Individuel. Individuale. Individuel. Individuale. Individuel. Individuale. Individuel. individuale, utveckling, evoluzione, utveckling, evoluzione, utveckling, evoluzione, utveckling, hypocrisy, hypocrisy, character, personaggio, character, personaggio, character, personaggio, character, personaggio, metoda, metodo, metoda, metodo, metoda, metodo, psicologi, psicologia, psicologi, psicologia, psicologi, psicologi, psicologia, zella, contare, zella, contare, ora, arrendere, ora, arrendere, ora, origliare, ora, origliare, ulicchia, calamità, ulicchia, calamità, individuale, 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 utveckling, evoluzione, utveckling, evoluzione, riclerii, ipocrisia, riclerii, ipocrisia, character, personaggio, character, personaggio, metoda, metodo, metoda, metodo, psicologi, psicologia, psicologia, rindelighet, cavalleria, rindelighet, cavalleria, rindelighet, cavalleria, litteratur, letteratura, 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 ansvar, responsabilità, ansvar, responsabilità, ansvar, responsabilità, ansvar, responsabilità, utfordring, sfida, utfordring, sfida, utfordring, sfida, monotomien, monotomia, monotomia, monotomien, monotomia, Monotomien, monotonia Vannere, disonore Vannere, disonore Vannere, disonore Vannere, disonore Luxus, lusso Luxus, lusso Luxus, lusso Luxus, lusso Anachronisme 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 Erubring Conquista Erubring Conquista Carubring Conquista Carubring Conquista Beliring Assedio Beliring Assedio Beliring Assedio Beliring Assedio Ridelighet Cavalleria Ridelighet Cavalleria Literatur Literatura Literatura Ansvar Responsabilità Ansvar Responsabilità Utfordring Sfida Utfordring Sfida Monotonien Monotonia Monotonien Monotonia Vannere Disonore Vannere Disonore Luxus Lusso Luxus Lusso Anacronism Anacronisma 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 Anacronismo Cherubring Conquista Cherubring Conquista Beliring Assedio Beliring assedio insict intuizione injict intuizione insert intuizione insert intuizione ponic panico ponic panico ponic panico PANICO UNIVERSO CRITIC CRITICA CRITICA CRITIC CRITICA CRITIC CRITICA INFLYTELSE INFLUENZA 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 MOTSTONE RESISTENZA MOTSTONE Resistenza Moodsdom Resistenza Moodsdom Resistenza Bequemlihet Convenienza Bequemlihet Convenienza Bequemlihet Convenienza Bequemlihet Convenienza Moodgong Disaggio Existenza Forza d'animo Forza d'animo Insikt Intuizione Panico Panico Universe Universo Universo Critique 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 Influenza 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 Moodstone Resistenza Moodstone Resistenza Bequemlihet Convenienza Bequemlihet Convenienza Mutkong Disagio Mutkong Disagio Existence Existenza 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 Heltemont Forza d'animo Heltemont Forza d'animo Compromis Compromisso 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 Velstan Prosperità Velstan Prosperità Velstan Prosperità Velstan Prosperità Offra Sacrificio Offra Sacrificio Offra Sacrificio Offra Sacrificio Overtre u Superstizione Overtre u Superstizione Overtre u Superstizione Overtre u Superstizione Clipa pizzico clipe pizzico clipe pizzico clipe pizzico simpatia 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 Perseveranza. Avsci. Disgusto. Avsci. Disgusto. Avsci. Disgusto. Avsci. Disgusto. Monopoul. Monopolio. Order. Specie. Order. Specie. Order. Specie. Arter Specie Compromisso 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 Velstan Prosperità Velstan Prosperità Offra Sacrificio Offra Sacrificio Overtrue Superstizione Overtrue Superstizione Clipe Pizzico Clipe Pizzico Sympatia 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 Utholnet Perseveranza Utholnet Perseveranza Avsky Disgusto Avsky Disgusto Monopol Monopolio Monopol Monopolio Arter Specie Arter Specie Fuctihet Umidità Fuctihet Umidità Fuctihet Umidità Fuctihet Umidità Candidat Candidato Candidat Candidato Ambiente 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 Destino Hindring Ostacolo Hindring Ostacolo Hindring Ostacolo Allendom Propieta Allendom Propieta Allendom Propieta Allendom Propieta Occhia Aumentare Occhia Aumentare Occhia Aumentare Occhia Aumentare Ovtò Diminuire Ovtò Diminuire Ovtò Diminuire Ovtò Diminuire Huflihat Kortesia Huflihat Kortesia Huflihat Kortesia Huflihat Kortesia Teori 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 Teoria Fucdihet Umidita Fucdihet Umidita Candidat Candidato Milieu Ambiente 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 Schepna Destino Schepna Destino Hindring Ostacolo Hindring Ostacolo Aiendom Propietà Aiendom Propietà Öka Aumentare Öka Aumentare Avta Diminuire Avta Diminuire Huflihat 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 Cortesia Teori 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 Blick. Occhiata. Blick. Occhiata. Blick. Occhiata. Blick. Occhiata. Grip. Comprensione. Grip. Comprensione. Grip. Comprensione. Grip. Comprensione. avere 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 brist difetto brist difetto brist difetto brist difetto crisi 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 politica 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 Chiali affetto chiali affetto chiali affetto chiali affetto Omaggio In Bilskert Presumzione Fientlihet Ostilità Blick Occhiata Blick Occhiata Grip Comprensione Grip Comprensione Avere Avere Brist Difetto Brist Difetto Crisa Crisi Crisa Crisi Politic Politica Politic Politica Affetto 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 Hullest Omaggio Hullest Omaggio In Bilskert In Bilskert Presumzione In Bilskert Presumzione Presumzione Fientlihet Ostilità Fientlihet Ostilità Frustration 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 Frustrazione Triunfo Odio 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 Hensikt Skaper Hensikt Skaper Hensikt Skaper Fantasi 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 Streve Lotta Streve Lotta Streve Lotta Forakt Disprezzo Forakt Disprezzo Forakt Disprezzo Convenzione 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 Harmoni Harmonia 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 Commento Frustrazione Triumfo Hat Odio Hensikt Scopo Fantasi Fantasia Streve Lotta Streve Lotta Forakt Disprezzo Forakt Disprezzo Convenzione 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 Harmoni Harmonia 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 Commento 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 Dricks Trucco Dricks Trucco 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 Spenning Tension Tensione Spenning Tensione Spenning Tensione Helvetta Helvetta Inferno Helvetta Helvetta Inferno Helvetta Inferno Hel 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 Hanima Hel Hanima Hel Hanima For cartone animato film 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 e avventura e avventura e avventura e avventura avventura e avventur avventura musicale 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 meccanismo Meccanismo Dricks Trucco Trucco Spenning Tensione Spenning Tensione Helvete Inferno Helvete Inferno Shell Anima Shell Anima Foruransing Inquinnamento Foruransing Inquinnamento Taino Film Cartone Animato Taino Film Cartone Animato Film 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 Eaventyr Avventura Eaventyr Avventura Musikholsk Musicale Musikholsk Musicale Mekkanismo Meccanismo Mekanismo Mekanismo Duft Profumo Duft Profumo Duft Profumo Duft Profumo Screck, orrore. Profit, profitto. Funzione. Vecchilza. Rinascita. Vecchilza. Rinascita. Vecchilza. Rinascita. Vecchilza. Rinascita. Frihet. Libertad. Frihet. Libertad. Frihet. Libertad. Rinascita. Genio. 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 Col. Vocazione. Col. Vocazione. Col. Vocazione. Col. Vocazione. Töst. Töst. Sete. Töst. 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 Sete. Töst. Sete. Barndom. Infantia. Duft. Profumo. Skreck. Horrore. Skreck. Horrore. Profit. Profitto. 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 funzione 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 vecchia rinascita vecchia rinascita frihet libertà frihet libertà genio genio col vocazione col vocazione töst sete töst sete bondon infanzia bondon infanzia govmildhet generosità govmildhet generosità govmildhet generosità tecnologì tecnologia tecnologì tecnologia TRETTAT FORDEL VANTAGIO FORDEL VANTAGIO ECONOMIA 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 TOPPERHET CORAGGIO TOPPERHET CORAGGIO TOPPERHET CORAGGIO TOPPERHET CORAGGIO MUT CORAGGIO MUT CORAGGIO MUT CORAGGIO MUT CORAGGIO FORBRICKLSA CRIMINE FORBRICKLSA CRIMINE FORBRICKLSA CRIMINE VINE PER CONTO VINE PER CONTO VINE PER CONTO SKADA DANNO SKADA DANNO SKADA DANNO SKADA DANNO GAVMILDHET GENEROSITA GAVMILDHET GENEROSITA TECNOLOGY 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 TRACTAT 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 FORDEL VANTAGIO FORDEL VANTAGIO ÖKONOMI ECONOMIA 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 TAPERHET CORAGGIO TAPERHET CORAGGIO MUT CORAGGIO MUT FORBRÜCLUSA CRIMINE FORBRÜCLUSA CRIMINE VINE PER CONTO VINE PER CONTO SCADA DANNO SCADA DANNO GRAD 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 Grado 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 Doškap Folia Doškap Folia Doškap Folia Doškap Folia Overleve Sopravvivere Overleve Sopravvivere Overleve Sopravvivere Overleve Sopravvivere Contrast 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 Omstendighet Circostanza Qualità Qualità Irrùle Irritato Irrùle Irritato Irrùle Irritato Irrùle Irritato O velge Selezionare O velge Selezionare O velge Selezionare O velge Selezionare Forciat Ancora Forciat Ancora Forciat Ancora Forciat ancora stein pietra stein pietra stein pietra stein pietra grado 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 dorskap folia dorskap folia overleve sopravivere overleve sopravivere kontrast kontrasto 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 omstendighet cirkostansa omstendighet cirkostanza qualitat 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 urule irritato urule irritato o velge selezionare o velge selezionare fortsatt ancora fortsatt ancora stein pietra stein pietra ret dritto ret dritto ret dritto ret dritto dum stupido dum stupido dum stupido dum stupido hola koda hola koda hola koda hola koda smak gusto smak gusto smak gusto smak gusto frikt friktely terribile friktely terribile fryktely terribile fryktely terribile sinne sot pensare sinne sot pensare sinne sot pensare hols gola hols gola hols gola hols Gola Strumento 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 Emna Argomento Emna Argomento Tradizionale Rett Dritto Rett Dritto Dum Stupido Dum Stupido Hola Coda Hola Coda Smoc Gusto Smoc Gusto Fryktelig Terribile Fryktelig Terribile Synesat Pensare Synesat Pensare Hols Gola Hols Gola Verktøy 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 Strumento Emna Ergomento Emna Ergomento Tradizionale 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 Traffiq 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 Tur viaggio swing turno feria vacanza feria vacanza feria vacanza feria vacanza vista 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 uitzigt vista volgle violento volgle violento volgle violento stemma voce stemma voce stemma voce voce vil voler vil vil volere vil volere vil volere voler voler rifiuto helig fine settimana helig fine settimana helig fine settimana helig tur tur viaggio sving turno sving turno feria vacanza vacanza via pesare via pesare via pesare via pesare wind vince vindo vince wind vince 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 saggezza, vistom, saggezza, vistom, saggezza, vistom, saggezza. Glåk, saggezza, glåk, saggezza, glåk, saggezza, skulle ønske, desiderio, skulle ønske, desiderio. Skulle önske Desiderio Feil Sbagliato Feil Sbagliato Feil Feil Sbagliato Istom Capace Istom Capace Istom Capace Istom Capace Smatta Dolore Smatta Dolore Smatta Dolore Smatta Dolore Legtail Inserisci Legtail Inserisci Legg til Inserisci Legg til Inserisci Voksen Adulto Voksen Adulto Voksen Adulto Voksen Adulto Vaia Pesare Vaia Pesare Vind Vincere Vind Vincere Vistom Vistom Saggezza Vistom Saggezza Klåk Saggio Klåk Saggio Skulle Desiderio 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 Feil Sbagliato Feil Sbagliato Isdom Capace Isdom Capace Smerte Smerte Dolore Smerte Dolore Legg til Inserisci Legg til Inserisci Voksen Adulto Voksen Adulto Tillata Permittere Tillata Permittere Tillata Permittere Tillata Permittere Alena Solo Alena Solo Alena Solo Solo. Ambulanza. Stamfar. Antenato. Skönnhet. Bellizza. Skönnhet. Bellizza. Skönnhet. Bellizza. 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 Storfekjøtt. Manzo. Storfekjøtt. Manzo. Storfekjøtt. Manzo. Storfekjøtt. Manzo. Kokkopp. Bollire. Kokkopp. Bollire. Kokkopp. Bollire. Kokkopp. Bollire. biografia flosca bottiglia flosca bottiglia flosca bottiglia flosca bottiglia bunnet limite bunnet limite bunnet limite bunnet limite tillate permitere tillate permitere alene solo alene solo ambulanse ambulansa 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 stamfar antenato stamfar antenato skjønnhet bellezza bellezza skjønnhet bellezza stor fekjøtt manzo stor fekjøtt manzo cook up bollire cook up bollire biografi biografi biografia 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 flosca Bottiglia Flosca Bottiglia Bunnet Limite Bunnet Limite Handle om Di Handle om Di Handle om Di Handle om Di Ovenfor Sobra Ovenfor Sobra Ovenfor Sobra Ovenfor Sobra Alder Etat Alder Etat Alder Etat Siden Siden Fa Siden Fa Fa Siden Fa Bli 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 Enia Essere d'accordo Bli Enia Essere d'accordo Beskedenhet Modestia Beskedenhet Modestia Beskedenhet Modestia Modestia Fremover Avanti Fremover Avanti Nesten Nisten Quasi Nisten Nisten Quasi Nation Quasi Lons Lungo lungo, lons Allareda Allereda Handle om Di Ovenfor Sopra Alder Etat Siden Fa Bli enia Essere d'accordo Bli enia Essere d'accordo Bescedenhet Modestia Bescedenhet Modestia Fremover Avanti Fremover Avanti Nesten Quasi Nesten Quasi Lons Lungo Lons Lungo Allareda Già Allareda Già Bad Bagno Bad Bagno Bad Bagno Tiga Elemosinare Tiga Elemosinare Tiga Elemosinare Tiga Elemosinare True Credere True Credere True Credere True Credere Undir Sutto Undir Sutto Undir Sutto Reining Conte Reining Conte Reining Conte Reining Conte Blossa Sofio Blossa Sofio Blossa Sofio Blossa Sofio Board Tavola Board Tavola Board Tavola Board Tavola Visore Adorazione K Isabla Adorazione Nulla Cigli Ed health Adorazione Lona Prendere in prestito? Lona Prendere in prestito? Lona Prendere in prestito? Lona Prendere in prestito? Kunst Arte Kunst Arte Bad Bagno Bad Bagno Tigge Elemosinare Tigge Elemosinare True Credere True Credere Under Sotto Under Sotto Reining Conto Reining Conto Blossa Soffio Blossa Soffio Board Tavola Board Tavola Adorazione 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 Lona Prendere in prestito? Lona Prendere in prestito? Ben Parte inferiore BIN Parte inferiore BIN Parte inferiore BIN Parte inferiore BIG Costruire BIG costruire trovit occupato occupato capitale om sorg cura om sorg cura mengda quantita mengda quantita mengda borg castello borg castello borg wilde di hat carita leggenda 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 commedia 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 costruire bigge costruire travilt occupato travilt occupato huvetstad capitale huvetstad capitale omsorg cura omsorg cura mengda quantità mengda quantità borg castello borg castello wilde dihet carità wilde dihet carità legenda leggenda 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 commedia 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 barriera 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 Gravità Orgundra Secolo Orgundra Secolo Orgundra Secolo Orgundra Secolo Miracul Miraculo Miraculo Miracul Miracolo. Rallegrare. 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 Tiggia. Masticare. Tiggia. Masticare. Tiggia. Masticare. Tiggia. Masticare. Velga. Scegliere. Velga. Scegliere. Velga. Scegliere. Scegliere. Vestle. occidentale west le occidentale west le occidentale west le occidentale con turist impiegato con turist impiegato con turist impiegato l'occhio vicino l'occhio vicino l'occhio vicino barriera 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 tyngda gravità tyngda gravità orhundra secolo orhundra secolo miracolo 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 opmentra rallegrare opmentra rallegrare tyngda masticare tyngda masticare velga scegliere velga scegliere west le occidentale west le occidentale conto rest impiegato conto rest impiegato loc vicino l'occhio vicino mint moneta mint moneta mint moneta mint moneta moneta fallas comune fallas comune fallas comune fallas comune quant fiori cori gloria justa tosse om spirito om spirito om spirito om spirito lom nazione lom nazione lom nazione lom nazione on the fall e raccomandare un waffle e raccomandare on the fall e raccomandare on the fall e raccomandare ики course corso documentario documentario moneta felles orizzonte orizzonte gloria gust tosse om spirito om spirito l'om nazione l'om nazione unbefall e raccomandare unbefall e raccomandare cuci corso cuci corso documentario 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 caos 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 holding atteggiamento hold atteggiamento hold atteggiamento hold atteggiamento Vigior Vigore Vigore Vigior Vigore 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 Fale Pericoloso Fale Pericoloso Fale Pericoloso Fale Pericoloso. Figlie. Dettaglio. Dettaglio. Dog Book. Diario. Dog Book. Diario. Dog Book. Diario. Dog Book. Diario. Gravitazione. Gravitazione. Gravitazione Fuscelle Diverso Roseri Rabbia Roseri Rabbia Roseri Rabbia Roseri Rabbia Caos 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 Holdning Atteggiamento Holdning Atteggiamento Vigor Vigore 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 Fale Pericoloso Fale Pericoloso Datter Figlie Datter Figlie Detali Detaglio Detali Detaglio Dog Book Dog Book Dog Book Diario Gravitazione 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 Fuscelle Diverso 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 Roseri Rabia Roseri Rabia Moreritt Incubo Morerett Incubo Morerett Incubo Morerett Incubo Diskutere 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 Durkem Do sognare undertake dram sognare dram sognare mista far cadere mista far cadere mista far cadere mista far cadere in kilt facilmente in kilt facilmente in kilt facilmente on stringhelsa sforzo on stringhelsa sforzo on stringhelsa sforzo on stringhelsa sforzo on stringhelsa forza sforzo elementare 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 Toast in Accedere Toast in Accedere Toast in Accedere Toast in Accedere Example Esempio Example Esempio Example Esempio Example Esempio. Utmarket. Eccellente. Utmarket. Eccellente. Utmarket. Eccellente. Utmarket. Eccellente. Moreret. Incubo. Moreret. Incubo. Discutera. Discutere. Discutera. Discutere. Dröm. Sognare. Dröm. Sognare. Mista. Far cadere. Mista. Far cadere. Enkelt. Facilmente. Enkelt. Facilmente. Anstrengelse. Sforzo. Anstrengelse. Sforzo. Elementar. Elementare. Elementar. Elementare. Toast in. Accedere. Toast in. Accedere. Esempel. Esempio. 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 Utmarket. Eccellente. Utmarket. Eccellente. Training. Esercizio. Training. Esercizio. Training. Esercizio. Training. Esercizio. Arfaring. Esperienza. Arfaring. Esercizio. Erfaring. Esperienza. Forlenge. Estendere. Forlenge. Estendere. Forlenge. Estendere. Estendere. FACTUM. FATTO. MISLUCHES. FALLIRE. MISLUCHES. FALLIRE. MISLUCHES. FALLIRE. Misslykkes Fallire Brampt Famoso Brampt Famoso Brampt Famoso Brampt Famoso Favorisera Favore Favorisera Favore Favorisera Favore Favorisera Favore Emna Soggetto Emna Soggetto Emna Soggetto Emna Soggetto Orvelighet Eredità Orvelighet Eredità Orvelighet Eredità Orvelighet Eredità Föle Sentire Föle Sentire Föle Sentire Föle Sentire Training Esercizio Training Esercizio Erfaring Esperienza Erfaring Esperienza Forlengere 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 Estendere Faktum Fatto Faktum Fatto Misslykkes Fallire Misslykkes Fallire Brampt Famoso Favorisere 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 Emna Soggetto Emna Soggetto Arvelighet Eredità Arvelighet Eredità Føla Føla Sentire Føla Sentire Orken Desert Orken Diserto Orken Biserito Orken Biserito Orken Helbrede. Guarire. Helbrede. Guarire. Helbrede. Guarire. Stans. Arresto. Stans. Arresto. Stans. Arresto. Stans. Arresto. Konsentrere. Concentrarsi. Concentrere. Concentrarsi. Concentrere. Concentrarsi. Concentrere. Concentrarsi. Gratulere. Congratularsi con. Gratulere. Congratularsi con. Gratulere. Congratularsi con. Gratulere. Congratularsi con Bocchia, terra, Bocchia, terra, Bocchia, terra, Bocchia, terra. Yet. Indovina. Yet. Indovina. Yet. Indovina. Vom. Abitudine. Vom. Abitudine. Vom. Abitudine. Vom. Abitudine. Felsa. Salute. Felsa. Salute. Felsa. Salute. Felsa. Salute. Hjelm. Kasco. Hjelm. Kasco. Hjelm. Kasco. Hjelm. Kasco. Hørken. Diserto. Hørken. Diserto. Helbrede. Guarire. Helbrede. Guarire. Stans. Arresto. Stans. Arresto. Concentrere. Concentrarsi. Concentrere. Concentrarsi. Concentrarsi. Gratulere. Congratularsi con. Gratulere. Congratularsi con. Bocchia. Terra. Bocchia. Terra. Yet. Indovina. Yet. Indovina. Yet. Indovina. Vom. Abitudine. Vom. Abitudine. Vom. Abitudine. Felsa. Salute. Felsa. Salute. Hielm Casco Hielm Casco Hielpsom Utile Hielpsom Utile Hielpsom Utile Hielpsom Utile Hjemme sei Nascondere Hjemme sei Nascondere Hjemme sei Nascondere Hjemme sei Nascondere Historia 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 buco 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 ale onesto ale onesto ale onesto ale onesto ara onore ara onore ara onore ara onore da remote però da remote però da remote però perro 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 buco buco ale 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 onesto ale onesto ale ale onesto perro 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 NACHEL CHIAVE LEADA CONDURRE LEADA CONDURRE LEADA CONDURRE LEADA CONDURRE PERMISSION PARTIRE PERMISSION PARTIRE PERMISSION PARTIRE PERMISSION PARTIRE VENSTRA SENISTRA VENSTRA SINISTRA VENSTRA Sinistra. Venstra. Sinistra. Linea. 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 Vichte. Importante. Vichte. Importante. Introduzera. Introdurre. Introduzera. Introdurre. Finop. Inventare. Finop. Inventare. Job. Lavoro. Job. Lavoro. Blimea. Adelire. Bli mea. Adelire. Knöckel. Chiave. Knöckel. Chiave. Leda. Condurre. Leda. Condurre. Permission. Permission. Partire. Partire. Permission. Partire. Venstre. Sinistra. Venstre. Sinistra. Linje. Linnea. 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 Litta. Ascolta. Litta. Ascolta. Litta. Ascolta. Litta. Ascolta. Lossa. Serratura. Lossa. Serratura. Lossa. Serratura. Lossa. Serratura. O tape. Perdere. O tape. Perdere. O tape. Perdere. O tape. Perdere. Saken. Importa. Saken. Importa. Saken. Importa. Importa. Malted. Pasto. Malted. Pasto. Malted. Pasto. Malted. Pasto. Manner. Significare. Manner. Significare. Manner. Significare. Manner. Significare Metten Mezzo Metten Mezzo Metten Metten Mezzo Blonne Mescolare Blonne Mescolare Blonne Mescolare Blonne Mescolare Nazione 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 Trenga Bisogno Trenga Bisogno Trenga Bisogno Trenga Bisogno Lutto Ascolta Lutto Ascolta Losa Serratura Losa Serratura O Tape Perdere O Tape Perdere Saken Importa Saken Importa Malti Malti Pasto Malti Pasto Pasto Mener Significare Mener Significare Mitten Mezzo Mitten Mezzo Blonne Blonne Mescolare Blonne Mescolare Nazione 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 Trenga Bisogno Trenga Bisogno Nobu Vicino Vicino di casa Nobu Vicino di casa Nobu Vicino di casa Nobu Nobu Nipote Nobu Nipote Nobu Nipote Nobu nipote, ingen, nessuno, ingen, nessuno, ingen, nessuno. Romanzo. Romanzo. Ufficiale. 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 Bora. Solo. Bara. Solo. Bara. Solo. Bara. Solo. Mening. Opinione. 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 Rekkefölge. Ordine. Rekkefölge. Ordine. Egen. Egen. Proprio. Egen. Proprio. Proprio. Egen. Proprio. Perfect. Perfezionare. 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 Nobu, vicino di casa, Nobu, vicino di casa, Nobu, nipote, Nobu, nipote, Nobu, nipote, Ingen, Nessuno, Ingen, Nessuno, Roman, Romanzo, Roman, Romanzo, Officer, Ufficiale, Officer, Ufficiale, Bare, Solo, Bare, Solo, Mening, Opinione, Mening, Opinione, Reckefölge, Ordine, Reckefölge, Ordine, Egen, Proprio, Egen, Proprio, Perfekt, Perfezionare, Perfekt, Perfezionare, Periode, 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 Periode am leg pianta am leg pianta am leg pianta glädo piacere glädo piacere glädo piacere glädo piacere dicte poesia stong polo Stong, polo, stong, polo, stong, polo. Ofle, gentile, ofle, gentile, ofle, gentile, ofle, gentile. Foruranza, inquinare. Popolare, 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 popolare. Popolare, postcoch, cartolina, postcoch, cartolina, postcoch, cartolina. Periode, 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 sted, posto. Posto, omleg, pianta, omleg, pianta. Gleda, piacere. Gleda, piacere. Dict, poesia. Dict, poesia. Stong, polo. Stong, polo. Ofle, gentile. Foruranza, inquinare. Foruranza, inquinare. Popolare, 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 popolare. Postcoch, cartolina, postcoch. Cartolina Tella Versare Tella Versare Tella Versare Tella Versare Mokt Energia Mokt Energia Mokt Energia Mokt Energia Örrupo Pratica Örrupo Pratica Örrupo Pratica Örrupo Pratica Offentlig Publiko Offentlig Publiko Offentlig Publiko Offentlig Publiko Vitenskap Skjense Vitenskap Skjense Vitenskap Skjense Vitenskap Skjense Lukte Odore Odore Lukte Odore Lukte Odore Lukte Odore Gorset Komasai recuperare Komasai Rekuperare Komasai Rekuperare Komasai Rekuperare comando avvisare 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 utföra eseguire utföra eseguire utföra Eseguire Utföra Eseguire Tella Versare Tella Versare Mocht Energia Mocht Energia Övrupo Pratica Övrupo Pratica Offentlig Publiko Offentlig Publiko Vitenskap Skjense Vitenskap Skjense Lukte Odore Lukte Odore Komme seg Rekuperare Komme seg Rekuperare Komando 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 Varsle Avvisare Varsle Avvisare Utföra Utföra Eseguire Utföra Eseguire Angra Pentirsi Pentirsi Angra Pentirsi Angra Angra Pentirsi Spoh Predire Predire Spoh Predire Spoh Predire Predire Ungo Evitare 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 Ungo Evitare Ungo Evitare Avskoffa Abolire Avskoffe Abolire Avskoffe Abolire Avskoffe Abolire Avsløre Zvilare Avsløre Zvilare Avsløre Zvilare Avsløre Zvilare Overtale Persuadere Overtale Persuadere Overtale Persuadere Overtale Persuadere Cercare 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 Cricosta Trasmissione Cricosta Trasmissione Cricosta Trasmissione Cricosta Trasmissione Oviso Rifiutare Oviso Rifiutare Oviso Rifiutare Oviso Rifiutare Oviso Trascurare Oviso Trascurare Oviso Trascurare Oviso Trascurare Ongra Pentirsi Ongra Pentirsi Spå Predire Spå Predire Unngå Evitare Unngå Evitare Avskaffe Abolire Avsløre Abolire Avsløre Svelare Avsløre Svelare Overtale Persuadere Overtale Persuadere Cercare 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 Cricosta Trasmissione Cricosta Trasmissione Avviso Rifiutare Avviso Rifiutare Oviso Trascurare Oviso Trascurare Includere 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 Iriterà, infastidire, iriterà, infastidire. Utilisa, pubblicazione, utilisa, pubblicazione, utilisa, pubblicazione, curiera, cura, curiera. cura, curiera, cura, curiera, cura, si opp, dimettersi, si opp, dimettersi, si opp, dimettersi, polegge, imporre, polegge, imporre, imporre, imporre. Cernocraft, nucleare. Cernocraft, nucleare. Cernocraft, nucleare. Strand, stretto. Strand, stretto. Strand, stretto. Stretto. Disporre Slutta Smettere Slutta Smettere Slutta Smettere Slutta smettere includere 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 iriterra infastidire iriterra infastidire uti vilsa pubblicazione uti vilsa pubblicazione curera cura curera cura si opp dimettersi si opp dimettersi polegge imporre polegge imporre stjernokraft nukleare stjernokraft nukleare strand stretto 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 av henne disporre av henne disporre slutta smettere slutta smettere rhoda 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 iniziale smelta fusione smelta fusione smelta fusione smelta fusione beveglsa movimento beveglsa movimento beveglsa movimento beveglsa movimento nobulog quartiere nobulog quartiere nobulog quartiere nobulog quartiere flutta straripamento flutta straripamento flutta straripamento flutta straripamento foreslò proporre foreslò proporre foreslò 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 propore menom ricordare menom ricordare menom ricordare menom ricordare VEGRENZA LIMITARE FORBLY RIMANERE FORBLY rimanere roda prevalere roda prevalere festa iniziale festa iniziale smelta fusione smelta fusione beveglsa movimento beveglsa movimento nobulag quartiere nobulag quartiere flutta straripamento flutta straripamento foroslo proporre foroslo proporre minne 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 rimanere oomroda gamma oomroda gamma oomroda gamma oomroda gamma il chia professione il chia professione il chia professione il chia professione telotlsa autorizzazione telotlsa autorizzazione telotlsa autorizzazione telotlsa autorizzazione bescitta proteggere bescitta proteggere bescitta proteggere bescitta proteggere optoghe individuare optoghe individuare optoghe individuare decorare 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 Decorare. From Tint. Futuro. From Tint. Futuro. From Tint. Futuro. Futuro. Iambi. Città Natale. Iambi. Città Natale. Iambi. Città Natale. Città natale. Sporchia. Calcio. Sporchia. Calcio. Sporchia. Calcio. Sporchia. Calcio. Mia. Lotto. Mia. Lotto. Mia. Lotto. Mia. Lotto. Omroda. Gamma. Omroda. Gamma. Ilchia. Professione. Ilchia. Professione. Telotlsa. Autorizzazione. Telotlsa. Autorizzazione. Bescitta. Proteggere. Bescitta. Proteggere. Optagia. Individuare. Optagia. Individuare. Decorere. Decorare. Decorere. Decorare. From Tid. From Tid. Futuro. From Tid. Futuro. Imbi. Città natale. Imbi. Città natale. Sporchia. Calcio. Sporchia. Calcio. Mia Lotto Mia Lotto Moscheein Macchina Moscheein Macchina Moscheein Macchina Moscheein Macchina Medicine Medicina Medicina Natur Natura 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 C'è la dir Animale domestico C'è la dir Animale domestico C'è la dir C'è la dir Animale domestico Not vende Necessario Not vende Necessario Not vende Necessario Not vende Necessario Febri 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 schloss combattimento schloss combattimento schloss combattimento schloss combattimento endle finale endle finale endle finale endle finale brom fuoco brom fuoco brom fuoco brann fuoco fresco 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 machine macchina machine medicine medicina medicine medicina natur natura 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 scele dyr animale domestico scele dyr animale domestico notwende necessario notwende necessario febbre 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 schloss combattimento schloss combattimento endle finale endle finale brom fuoco brom fuoco fasch fresco fasch fresco gova regalo gova regalo gova regalo gova regalo fardehat abilità fardehat abilità fardehat abilità fardehat abilità hobby passatempo hobby passatempo hobby passatempo hopby passatempo dobrrn bruciare brn bruciare brn bruciare brn bruciare PENGIR CONTANTİ PENGIR CONTANTİ PENGIR CONTANTI PENGIR CONTANTİ SELSCOP AZIENDA SELSCOP AZIENDA SELSCOP AZIENDA Selscop Azienda Stira Controllo Stira Controllo Stira Controllo Stira Controllo Be Pregare Be Pregare Be Pregare Be Pregare Novarna Presente Novarna Presente Novarna Presente Novarna Presente L'ova Promettere L'ova Promettere Lova Promettere Lova Promettere Gova Regalo Gova Regalo Ferdihet Ferdihet Abilità Ferdihet Abilità Hobby Passatempo Hobby Passatempo Bruna Bruna Bruciare Bruna Bruciare Pengir Contanti Pengir Contanti Selscop Azienda Selscop Azienda Stira Controllo Stira Controllo Controllo Be Be Pregare Be Pregare Novarna Presente Novarna Presente Lova Promettere Lova Promettere Promettere Ekti Vero Ekti Vero Ekti Vero Ekti Slappa Av Rilassare Slappa Av Rilassare Slappa Av Rilassare Slappa Av Rilassare Huschia Ricorda Huschia Ricorda Huschia Ricorda Huschia Ricorda Reparera Riparazione Reparera Riparazione Reparera Riparazione Reparera Riparazione Iento Ripetere Iento Ripetere Iento Iento Ripetere Respect Rispetto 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 Hova Principale Hova Principale Hova Principale principale spiegazione overgivelse resa overgivelse resa undoms giovanile ecta vero ecta vero slappa av rilassare slappa av rilassare huske ricorda huske ricorda reparera riparazione reparera riparazione jento ripetere jento ripetere rispetto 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 huve principale huve principale foreclosure spiegazione foreclosure spiegazione overgivelse resa overgivelse resa undoms giovanile undoms giovanile unormal anormale unormal anormale unormal anormale unormal anormale annuncia annuncia pubblicitario annuncia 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 pubblicitario annuncia annuncia pubblicitario annuncia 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 pubblicitario complexa complesso complexa complesso complexa complesso complexa complexa complesso complexa complesso Conflitto Katastrofa Unico Unico Fortruly Familiare Fortruly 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 Familiare Sola Suola Sola Suola Sola Suola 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 Mör Tenero Mör Tenero Mör Tenero Mör Tenero In In Fet Nativo In Fet Nativo In Fet Nativo In Fet Nativo Annuncio Annuncio Pubblicitario Complexo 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 Conflict Conflitto Conflict Conflitto Unico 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 Fortruly Familiare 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 Sole Sole ох Sola Ego Mör Face Zul P Indonesia Fet Zul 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 fele sacro Felle Sacro Ressoluto L'ovle, legale. L'ovle, legale. L'gammel, antico. L'gammel, antico. Utdanning. Formazione scolastica. Utdanning. Formazione scolastica. Utdanning. Formazione scolastica. Utdanning. Formazione scolastica. Bitta. Preda. Bitta. Preda. Bitta. Preda. Bitta. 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 Omsnitt, media, telle, sacro, telle, sacro, resoluto, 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 lovli, legale, lovli, legale, el gommel, antico, el gommel, antico, utdanning, formazione scolastica, utdanning, formazione scolastica, bytte, preda, bytte, preda, vekst, crescita, vekst, crescita, rettfärdighet, giustizia, rettfärdighet, giustizia, rola, ruolo, rola, ruolo, Gennomsnitt, media Gennomsnitt, media Attenzione Attenzione Temperatura Forestilling Nozione Forestilling Nozione Forestilling Nozione Forestilling Nozione Forte Veloce Forte Veloce Forte Veloce Veloce Udko Problema Udkova Problema Fukius Fockeus Messa a fuoco Modus Modalità Modus Modalità Modus Modalità Modalità Modus Modalità Kostnader Spese Kostnader Spese Kostnader Spese Kostnader Spese Avhängighet Dipendenza Avhängighet Difendenza Ovhängighet Dipendenza Avhängighet Difendenza Effet Effetto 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 Forsiktighet Attenzione Temperatura Forestilling Nozione Fort Veloce Fort Veloce Utcova Problema Utcova Problema Focus Messa a fuoco Focus Messa a fuoco Modus Modalità Modus Modalità Costnader Spese Costnader Spese Avhängighet Dipendenza Avhängighet Dipendenza Effetto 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 Omfang Skabo Omfang Skabo Omfang Scopo Tarkontaktme Contacto Tarkontaktme Contacto Contacto Tarkonce Contacte Contacto gifte veleno gifte veleno gifte veleno gifte veleno arfrecht soggezione arfrecht soggezione arfrecht soggezione controvash controversia controvash controvash controversia controvash controversia reiering governo reiering governo reiering governo reiering governo fast solido fast soli no soli no soli no regel regola regel regole regola regola siker sicuro logra salvare omfang ta kontakt med kontakt jift veleno jift veleno arfricht soggezione arfricht soggezione kontroversia kontroversia regering governo regering governo fast solido regula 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 sicuro sicuro lagra salvare lagra salvare poingsum punto poingsum punto poingsum punto poingsum punto segreto family segreto family segreto family segreto settning condanna frase settning condanna frase settning condanna frase flera parecchi flera parecchi flera parecchi flera parecchi della condividere della condividere della condividere della condividere scinna splendere scinna splendere scinna splendere scinna splendere semplice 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 singolo in kilt singolo in kilt singolo in kilt singolo reiki fuma reiki fuma reiki fuma reiki fuma sociale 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 poingsum punto poingsum punto family segreto family segreto setting condanna frase setting condanna frase flera parecchi flera parecchi della condividere della condividere scena splendere scena splendere enkel semplice enkel semplice enkelt singolo enkelt singolo reiki fumo reiki fumo social sociale sociale la seiner solonte reiki fumo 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 reiki f presto, snort, presto, sore, dolorante, sore, dolorante, sore, dolorante. Lid, suono, Lid, suono, Lid, suono. Brocchi, rumore, brocchi, rumore, brocchi, rumore, brocchi. Rumore, snocchi, parlare, snocchi, parlare, snocchi, parlare. Speciale, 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 speciale. Stova, sillabare, stova, sillabare. Bruca, trascorrere. Bruca, trascorrere. Bruca, trascorrere. Stemplare, franca bollo. Stemplare, franca bollo. Stemplare, franca bollo. Snort. Presto. Snort. Presto. Soar. Dolorante. Soar. Dolorante. Lid. Suono. Lid. Suono. Broc. Rumore. Broc. Rumore. Snocchia. Parlare. Snocchia. Parlare. Spesiel. Speciale. Spesiel. Speciale. Stov. Sillabare. Stave. Sillabare. Bruca. Trascorrere. Bruca. Trascorrere. Stemple. Francobollo. Stemple. Francobollo. Overraskelse. Sorpresa. Overraskelse. Sorpresa. Overraskelse. Sorpresa. Stemple. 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 Stemple Frucht, paura, intelligence, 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 intelligenza, reza, viaggio, reza, viaggio, reza. viaggio rai sa viaggio merita incontrare merita incontrare merita incontrare merita incontrare process processi process processi process processi process processi she's cropper grattacielo she's cropper grattacielo she's cropper grattacielo she's cropper grattacielo hail it a voce alta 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 incontro camp incontro camp incontro overoskelsa sorpresa overoskelsa sorpresa trett stanco trett stanco frict paura frict paura intelligence intelligenza inteligenza rai sa viaggio rai sa viaggio merita incontrare merita incontrare process processi process processi she's cropper she's cropper grattacielo she's cropper grattacielo grattacielo hail it a voce alta hail it a voce alta camp incontro camp incontro incontro offta spesso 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 offta Eterno. A distanza. A distanza. A distanza. A distanza. Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Medlem. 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 Oli. Anuale. Oli. Anuale. Oli. Anuale. Oprind socialist. Origine. Oprind зап. Origine. Origine. Oprind cum. Tior. Decennio. Decennio. Bacteria. Germe. Bacteria. Germe. Bacteria. Germe. Bacteria. Germe. Definizione Ofta Spesso Evi Eterno Fian A distanza Non ganger Qualche volta Medlem Medlem Oli Annual Oli Annual Origine Teor Decennio Teor Decennio Bacteria Germe Bacteria Germe Definition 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 Sur, sud, sur, sud, sur, sud, forby, passato, forby, passato, forby, passato, forby. passato dire bar prezioso dire bar prezioso dire bar prezioso dire bar prezioso salvia sange salvia sange salvia sange salvia sange prosa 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 aritmetic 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 aritm Aritmetica Rad Rigga Rad Rigga Rad Rigga Rad Rigga Rikt Instructivo Rikt Instructivo Rikt Istruttivo Rikt Istruttivo Povirka Influenzare Povirka Influenzare Povirka Influenzare Povirka Influenzare Ekteskop Matrimonio Ekteskop Matrimonio Ekteskop Matrimonio Ekteskop Matrimonio Sör Sud Sör Sud Forbi Passato Forbi Passato Dyrebar Prezioso Dyrebar Prezioso Salvia Saggio Salvia Saggio Prosa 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 Aritmetik Aritmetika Aritmetik Aritmetika Rad Rigga Rad Rigga Rikt Istruktivo Rikt Istruktivo Povirka Influenzare Povirka Influenzare Ekteskap Matrimonio Ekteskap Matrimonio Juvel Joyello Juvel Joyello Juvel Joyello Juvel Joyello Tilflukt Rifugio Tilflukt Rifugio Tilflukt Rifugio Biolog Biologo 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 Delta Assistere Delta Assistere assistere Neutral Forfatter Forfatter Autore Forfatter Autore Forfatter Autore Instame Unanime Instame Unanime Instame Unanime Unanime Scicle Decente Scicle Decente Scicle Decente Scicle Decente Anaring Nutrizione Anaring Nutrizione Anaring Nutrizione Anaring Nutrizione Moody Grassetto Moody Grassetto Moody Grassetto Moody Grassetto Joelle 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 Tifluct Rifugio TILFLUKT RIFUGIO BIOLOG BIOLOGO BIOLOG BIOLOGO DELTA ASSISTERE DELTA ASSISTERE NEUTRAL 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 FORFOTTER AUTORE FORFOTTER AUTORE ENSTEMME UNANIME ENSTEMME UNANIME SCICLE DECENTE SCICLE DECENTE ANARING NUTRIZIONE ANARING NOTRIZIONE MUDE GRASSETTO MUDE GRASSETTO LIKEMON PARI LIKEMON PARI LIKEMON PARI LIKEMON PARI BIG MUDANE CONTEMPORANEO MODANE CONTEMPORANEO MODANE CONTEMPORANEO MODANE CONTEMPORANEO MARIN MARINA MILITARE Marin Marina militare Historiker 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 Skapning Kreatura Skapning Skapning Kreatura Skapning Kreatura Kloden Glabo Kloden Glabo Kloden Glabo Kloden Glabo Schön litteratur. Finzione. Mam. Maschio. Mam. Maschio. Mam. Maschio. Maschio. Laboratorium. Laboratorio. Sella. Cellula. Sella. Cellula. Sella. Cellula. Sella. Cellula. Lichemon. Pari. Lichemon. Pari. Mudana. Contemporaneo. Mudana. Contemporaneo. Marin. Marina militare. Marin. Marina militare. Historiker. Storico. Historiker. Storico. Skopning. Creatura. Skopning. Creatura. Kloden. Globo. Kloden. Globo. Skjønn litteratur. Finzione. Skjønn litteratur. Finzione. Mam. Maschio. Mam. Maschio. Laboratorium. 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 Laboratorio. Sella. Cellula. Sella. Cellula. Sella. Cellula. Alihet. Onestà. Onestà. Selvstendihet. Indipendenza. Selvstendihet. Indipendenza. Selvstendihet. Indipendenza. Rang. Rango. Rango. Rang. Rango. Rango. Rang. Rango. Rango. Rang. Rango. Rango. Formue. Fortuna. Formue. Fortuna Formula Fortuna Formula Fortuna Sopel Spezzatura Sopel Spezzatura Sopel Spezzatura Sopel Spezzatura Fon Fondo FOND BISDAM AIUTO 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 REVISIONE RITMO RITMO TEMPO RITMO Tempo RITMO PROJECT PROJETTO PROJECT PROJETTO PROJECT PROJETTO PROJECT PROJETTO ærlighet Onestà Selvstendighet Indipendenza Rang Formue Fortuna Formula Fortuna Sopple Spezzatura Sopple Spezzatura Fon Fondo Fon Fondo Bistam Aiuto Bistam Aiuto Ommels Revisione Ommels Revisione Tempo Ritmo Tempo Ritmo Progetto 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 Plot Tracciare Plot Tracciare Plot Tracciare Plot Tracciare Reliquio Reliquio Reliquia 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 Misterium Mistero Mistero Misterium Mistero Misterium Mistero Sena Palcoscenico Sena Palcoscenico Sena Palcoscenico Sena Palcoscenico Mita Mito Mita Mito Mita Mito Mita Mito Frö Seme Frö Seme Frö Seme Frö Seme In grep Fidanzamento In grep Fidanzamento In grep Fidanzamento In grep Fidanzamento Knop Pulsante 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 Knop Pulsante Knop Pulsante Si Slendere Un Pulsante L'indibile Un Reliquia Mysterium Mysterio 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 Sena Palcoscenico Sena Palcoscenico Mita Mito Mita Mito Frö Seme Frö Seme Ingrepp Fidanzamento Ingrepp Fidanzamento Knopp Pulsante Knopp Pulsante Calendar Calendario Calendar Campania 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 Spissapinna. Bacchette. Ridop. Pulire. pulire trener allenatore trener allenatore trener allenatore trener allenatore trener allenatore Focciata. Continua. Focciata. Continua. Focciata. Continua. Focciata. Continua. Sofa Divano Sofa Divano Sofa Divano Sofa Divano Vanskelighet Difficultà Vanskelighet Difficultà Vanskelighet Difficultà Vanskelighet Difficoltà Elektronisk Elektronico Elektronisk Elektronico Elektronisk Elektronico Elektronisk Elektronico Forventa Aspettarsi Forventa Aspettarsi Forventa Aspettarsi Forventa Aspettarsi Motta Alimentazione Motta Alimentazione Motta Alimentazione Motta Alimentazione Fligning Volo Fligning Volo Fligning Volo Fligning Volo Spissa pinna Bacchette Spissa pinna Bacchette Ridop Pulire Ridop Pulire Flaying 服ram scissi Praja Fl생me Fl 발라 soon And now Flowing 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 AlimentZo Vonsklihet Difficoltà Elektronisk Elettronico Elektronisk Elettronico Forventa Aspettarsi Forventa Aspettarsi Mota Alimentazione Mota Alimentazione Flygning Volo Flygning Volo Strømme Flusso Strømme Flusso Strømme Flusso Strømme Flusso Lura Schemo Lura Schemo Lura Lura Schemo Lura Schemo Flusso Congelare Flusso Congelare Flusso Congelare Flusso Congelare Flusso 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 Fumo. Mobilia. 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 Gewinst. Guadagno. Gewinst. Guadagno. Gewinst. Guadagno. Gewinst. Guadagno. Galleria. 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 Sommla. Raccogliere. Sommla. Raccogliere. Sammla. Raccogliere. Sammla. Raccogliere. Vakt. Guardia. Vakt. Guardia. Vakt. Guardia. Vakt. Flosso. Strömme. Flosso. Flosso. Scemo. Lura. Scemo. Frusa. Congelare. Frusa. Congelare. Venskop. Venskop. Amicizia. Venskop. Amicizia. Ricca. Fumo. Ricca. Fumo. Möbler. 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 Gävinst. Guadagno. Gävinst. Guadagno. Galleri. Galleria. Galleri. Galleria. Sommla. Raccogliere. Sommla. Raccogliere. Vakt. Guardia. Vakt. Guardia. Hall. Meta. Hall. Meta. Hall. Meta. Hall. Meta. Schönerelt. In generale. Schönerelt. In generale. Schönerelt. In generale. Schönerelt. In generale. Invetära. Invitare. Invetära. Invitare. Invetära. Invitare. Invitare. Ricca. Regno. ricca, regno, ricca, regno, ricca, regno, kunskap, conoscenza, kunskap, conoscenza, kunskap, conoscenza. Serutsum assomiglia a Vargufor. Essere buono per Vargufor. Essere buono per Vargufor. Essere buono per Vargufor. Essere buono per Magassin. Magassin. Revista. Magassin. Revista. Magassin. Revista. Fotil. Gestire. Fotil. Gestire. Fotil. Gestire. Fotil. Gestire. Guardare. Gifte sei. Sposare. Giifte sei. Sposare. Giifte sei. Sposare. Gifte sei. Hol. Metà. Hol. Metà. In generale, in generale, invitare, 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 ricca, regno, ricca, regno, kunskap, conoscenza, Conoscenza, ser ut som, assomiglia a, ser ut som, assomiglia a, ver go for, essere buono per, ver go for, essere buono per, magazine, rivista, magazine, rivista, Fotil Gestire Fotil Gestire Gifte sei Sposare Gifte sei Sposare Schiatt Carne Schiatt Carne Schiatt Carne Kjött Carne Tukomulsa Memoria Tukomulsa Memoria Tukomulsa Memoria Tukomulsa Memoria Gu Allegro Gu Allegro Gu Allegro Gu Allegro Microscope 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 midnight mezzanotte midnight mezzanotte midnight mezzanotte midnight mezzanotte bostig stagione bostig stagione obestid Stagione Orsted Stagione Kant Bordo Kant Bordo Kant Bordo Kant Bordo Stadion Stadio Stadion Stadio Stadion Stadio Stadion Stadio Universitet Universitat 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 Digitalt Digital digitale carne memoria go allegro microscopio midnight mezzanotte mezzanotte stagione stagione bordo stadion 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 stadio universitet universitet digitale digitale costo dieta costo dieta costo sin mente sin mente sin mente opdrag missione opdrag missione opdrag missione activitet actività activitet activitat activitat Attività Passare Passaggio Passaggier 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 Mönster Modello Mönster Modello Mönster Modello Modello Fred Pace Fred Pace Fred Pace Fred Pace Croissant Percento Croissant Percento Croissant Percento Croissant Percento Ongin Esca Ongin Esca Ongin Esca Ongin Esca Costol Dieta Costol Dieta Sinn Mente Sinn Mente Oppdrag Missione Oppdrag Missione Aktivitet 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 Passera Passera Passaggio Passera Passaggio Passeggeri Passager Passeggeri Mönster Modello Mönster Modello Fred Pace Fred Pace Prusent Percento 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 Ongen Esca Ongen Esca Eleganza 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 Plast Plastiker Plast plastica fella trappola fella trappola fella trappola mule possibile mule possibile mule possibile mule possibile pulver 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 polvere ros lode ros lode ros lode ros lode forbereda preparare forbereda preparare forbereda forbereda preparare muto ricevere muto ricevere muto ricevere muto ricevere top disco top disco top disco top disco come tilbake ritorno come tilbake ritorno eleganza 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 plast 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 plastica fella trappola fella trappola muli posibili muli posibili pulver pulvere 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 ros lode ros lode pulere pulere lode pulere pulere ritorno romanzo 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 un hofle maleducato un hofle maleducato un hofle maleducato maleducato scena corsa scena corsa scena corsa Scionna. Corsa. Vitenskapelig. Scientifico. Vitenskapelig. Scientifico. Vitenskapelig. Scientifico. Gi opp. Abbandonare. Gi opp. Abbandonare. Gi opp. Abbandonare. Gi opp. Abbandonare. Talknamly. Grato. Talknamly. Grato. Talknamly. Talknamly. Grato. Drivhus. Serra. Drivhus. Serra. Drivhus. Serra. Drivhus. Serra. Fodl. Fodl. Favola. Fodl. Favola. favol favola sovni assonnato sovni assonnato sovni assonnato sovni assonnato ostihet velocità ostihet velocità ostihet velocità romanza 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 uhufli maleducato uhufli maleducato skynna korsa skynna korsa vitenskapeli scientifico vitenskapeli scientifico gi opp abbandonare gi opp abbandonare taknemli grato taknemli grato drivhus serra drivhus serra favol favola favol favola sovni assonnato sovni assonnato ostihet velocità ostihet velocità krydrat speziato cridrat speziato cridrat speziato cridrat speziato speziato srla versare srla versare srla versare Versare Sommendrag Summario Sommendrag Summario Sommendrag Sommendrag Summario Scritt Passo Scritt Passo Scritt Passo scritto passo strò cannuccia strò cannuccia strò cannuccia strò cannuccia maximo massimo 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 maximum massimo curva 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 allungare allungare stil stile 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 велик riuscito велик riuscito велик riuscito велик riuscito cridrot speziato cridrot speziato sola versare sola versare sommendrag sommario sommendrag sommario skritt passo skritt passo strå cannuccia stro cannuccia maximum massimo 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 curva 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 tøyut allungare tøyut allungare stil stile stil stile велik велик riuscito velik riuscito fortellen dire una bugia Dire una bugia. Billetto. Succa. Sospiro. Succa. Motivo. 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 Motiv Motivo Trouble Guaio Trouble Guaio Trouble Guaio Trouble Guaio Bragd Impreza Bragd Impreza Bragd Impreza Bragd Impreza Vokna Zveljare Vokna Zveljare Vokna Zveljare Vokna Zveljare Briljup Noci Briljup Nozze Briljup Nozze Briljup Nozze Bronza Bronzo Bronza Bronzo Bronza Bronzo Bronza Bronzo Log Strato Log Log Strato Log Strato Log Strato Fortale Colome Colme Morales Blame Colman Scound Colme Colme Sospiro. Motivo. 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 Trouble. Guaio. Trouble. Guaio. Bragd. Impresa. Bragd. Impresa. Wokna. Svegliare. Wokna. Svegliare. Brulop. Nozze. Brulop. Nozze. Bronsa. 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 Bronso. Lag. Strato. Lag. Strato. Bist. Bestia. Bist. Bestia. Bist. Bestia. Octave. Attivo. Octave. Attivo. Octave. Attivo. Aktiv. Attivo. Helt sikkert. Di sicuro. Helt sikkert. Di sicuro. Helt sikkert. Di sicuro. Angrep. Attacco. Angrep. Attacco. Angrep. Attacco. Sulta. Morire di fame. Sulta. Morire di fame. Sulta. Morire di fame. Sulta. Morire di fame. simbol simboleggiare simbol simboleggiare simbol simboleggiare simbol simboleggiare mo, bersaglio, mo, bersaglio, mo, bersaglio, mo, bersaglio Divario Rynchia Ruga Rynchia Ruga Rynchia Ruga Rynchia Ruga Erbødihet Riverenza Erbødihet Riverenza Erbødihet Riverenza Erbødihet Riverenza Baist Bestia Baist Bestia Aktiv Attivo Helt sikkert Angrep Sulta Sulta Morire di fame Simboleggiare Simboleggiare Mò Bersaglio Mò Bersaglio Mellomrom Divario Mellomrom Divario Rinchia Ruga Rynchia Ruga Arbødighet Riverenza Arbødighet Riverenza Chef Capo Chef Capo Chef Capo Chef Capo Nisharihet Curiosità Nisharihet Curiosità Nisharihet Curiosità Nisharihet Curiosità Renter Renter Interesse Renter Interesse interessante, interesse, diavel, diavolo, diavel, diavolo, diavel, diavolo, barbaro, barbaro, Barbaro Ovling Raccolto Ovling Raccolto Ovling Raccolto Ovling Raccolto Tigli Perdonare Tigli Perdonare Tigli Perdonare Tigli Perdonare Dukiop Emergere Dukiop Emergere Dukiop Emergere Dukiop Emergere Caricature Caricatura Chef, Capo, Nisharihet, Curiosità, Renter, Interesse, Renter, Interesse, Dievel, Diavolo, Barbaro, Barbaro, Ovling, Raccolto, Tigli, Perdonare, Tigli, Perdonare, Ducchiop, Emergere, Ducchiop, Emergere, Caricatura, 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 Magia, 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 Svard, Spada, Svard, Spada, Svard, Spada, Våpen, Arma, Våpen, Arma, Våpen, Arma, Kjöretai, Veikolo, Kjöretai, Veikolo, Våpen, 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 Våpen Benessere Drivsel Benessere Drivsel Benessere Kring Kasi Kring Kasi Kasi Kring Kasi Ordningen Schema Ordningen Schema Ordningen Schema Ordningen Schema Grådighet Arviditet Arviditet Grådighet Arviditet Grådighet Tras Sfida Tras Sfida Tras Sfida Tras Sfida Hud Pelle Hud Pelle Hud Pelle Hud Pelle Sverd Spada Sverd Spada Våpen Arma Våpen Arma Kjøretøy Veikolo Kjøretøy Kjøretøy Veikolo Bombe Bomba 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 Drivsel Benessere Drivsel Benessere Kjøretøy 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 sfida hud pelle hud pelle versigna benedire versigna benedire versigna benedire versigna benedire utvexling skambio utvexling skambio utvexling skambio utvexling skambio fun unificare fun unificare fun unificare unificare utforska esplorare utforska esplorare utforska esplorare utforska esplorare opola risiedere opola risiedere opola risiedere opola risiedere Reserva. Skorpa. Krosta. Skorpa. Krosta. Skorpa. Krosta. Skorpa. Krosta. Opera. Cessare. Opera. Cessare. Opera. Cessare. Formidla. Trasmettere. Formidla. Trasmettere. Formidla. Trasmettere Formidla Trasmettere Bakgrunn Sfondo Bakgrunn Sfondo Bakgrunn Sfondo Bakgrunn Sfondo Velsigna Benedire Velsigna Benedire Utvexling Scambio Utvexling Scambio Fun Unificare Fun Unificare Utforsca Esplorare Utforsca Esplorare Oppola Risiedere Oppola Risiedere Riserva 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 Scorpa Crosta Scorpa Crosta Oppere Cessare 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 Formidla Trasmettere Formidla Trasmettere Bakgrunn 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 sfondo supervivenza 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 laia affitto laia affitto laia affitto laia affitto fullstände completare fullstände completare fullstände completare fullstände completare scrive ut stampare scrive ut stampare scrive ut stampare stampare creativ creativo creativ creativo creativ creativo creativ creativo prokat manifesto prokott manifesto prokott manifesto prokott manifesto culturel culturale culturel culturale culturel culturale culturel culturale fora pericolo fora pericolo fora pericolo risto scuotere risto scuotere risto scuotere risto scuotere Odelega Distruggere Odelega Distruggere Odelega Distruggere Odelega Distruggere Overlevelse Sopravvivenza Overlevelse Sopravvivenza Laia Affitto Laia Affitto Fullstendi Completare Fullstendi Completare Skrive ut Stampare Skrive ut Stampare Creativ Creativo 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 Procate Manifesto Procote Manifesto Culturel Culturale Culturel Culturale Fora Pericolo Fora Pericolo Rista Rista Scuotere Rista Scuotere Odelega Distruggere Odelega Distruggere Document Document Documento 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 Tiena guadagnare guadagnare economico economico eléctricità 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 folme dissolvenza folme dissolvenza folme dissolvenza homtok manilia homtok manilia homtok manilia homtok manilia eléctricità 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 importare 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 Insistere Scrut Giunta Scrut Giunta Scrut Giunta Scrut Giunta Document Documento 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 Tiena Guadagnare Tiena Guadagnare Economisch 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 Electricität Electricità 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 Folme Dissolvenza Folme Dissolvenza Hontoc Maniglia Hontoc Maniglia Kjeld Eroes Eroes Kjeldt Eroes Importare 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 Insistera Insistere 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 Scrut Giu Grazie a tutti.